Buongiorno a tutti, benvenuti all'Ateneo Veneto. Grazie per essere qui di sabato mattina. E diamo inizio alla seconda giornata del nostro convegno. Permettetemi di dire che quello di ieri è stato un pomeriggio appassionante. Abbiamo fatto una lunga marcia di avvicinamento alla mostra e poi al volume che è stato scritto, partendo da prima della guerra per arrivare alla guerra e al dopoguerra, alla mostra, e a questo peregrinare delle opere d'arte. Come ho detto ieri, la guerra involge soprattutto gli uomini e le perdite umane, i territori e la distruzione dei territori, ma coinvolge anche altri elementi del nostro vivere sociale, e soprattutto in Italia, dove c'è un'opera d'arte ovunque, anche tutto il nostro patrimonio artistico che abbiamo capito ieri il ministro Bottai avrebbe voluto che seguisse il destino di territori e uomini, e quindi avrebbe dovuto rimanere dov'era, ma fortunatamente, la storia è stata diversa e le opere hanno seguito altre strade e altri rifugi. Mi è venuto in mente ieri un racconto che mi ha fatto la principessa Corsini, perché c'era lo Stato che si occupava di ricoverare le opere, ma anche i privati. La principessa Corsini che raccontava che la sua mamma a un certo punto, prima di lasciare il palazzo, ha caricato tutte le opere di maggior valore che aveva su un carretto, tipo quelli carretti della frutta e della verdura, e alla fine ci ha messo sopra una Madonna dicendo proteggili tu, ed è partita lei, il carretto e le opere d'arte. E quindi insomma c'era tutta un'attenzione a ricoverare. E poi abbiamo capito quanto formidabile sia stata la volontà di rinascita, perché a macerie ancora fumanti si organizzano le mostre, cioè proprio appena finita la guerra. Quindi con una volontà di rinascita, ma anche, ci diceva ieri la dottoressa Nezzo, in una incredibile congiuntura per cui si potevano avere le opere senza tanta difficoltà che ci sarebbe stata poi dopo nel farle passare. Oggi, ieri abbiamo parlato più di questa marcia di avvicinamento, oggi parleremo più del viatico, passando quindi dall'arte figurativa alla letteratura, nella consapevolezza che c'è una soluzione di continuità tra l'una e l'altra, e in questo dialogo, devo dire, tra due intelligenze, cioè Pallucchini e Longhi. È molto di più di un dialogo tra uomini e tra uomini competenti, un dialogo tra intelligenze e, mi piace dire, l'ha detto ieri Amerigo Restucci, un dialogo tra persone dotate di un'etica civile, che vale la pena di rammentare e vale la pena anche di tenere come esempio, soprattutto in questo periodo. Quindi io sono molto contenta di questo convegno che è stato organizzato. Voglio ringraziare ancora gli istituti e gli enti che hanno fatto rete, quindi la Fondazione di Studi di Storia dell'Arte Roberto Longhi, la Soprintendenza di Venezia, l'Università degli Studi di Padova e Ca' Foscari di Venezia, la Fondazione Giorgio Cini e ancora una volta, e più oggi di ieri, Barbara Guidi e Paola Marini, che sono state le infaticabili organizzatrici di questo convegno, dietro al quale si vede che c'è un pensiero forte. Grazie e buona mattinata. Allora, buongiorno a tutti, spero che si senta
Ecco, vediamo di... meglio? Bene. Allora, anch'io mi unisco a tutti i ringraziamenti, prima di tutto alla Presidente Antonella Magaraggia per questa sollecitazione così gradita, no? Che ha dato a me e a Paola la possibilità di lavorare con tutti voi, con le istituzioni che sono coinvolte, con i relatori che hanno parlato ieri, che parleranno oggi. A me spetta l'introduzione e il coordinamento di questa seconda giornata di convegno. Faccio un piccolissimo passo indietro rispetto a quanto detto ieri per raccontarvi, forse da un punto di vista leggermente personale, come siamo arrivate poi all'idea di strutturare questo convegno. Io sono a Bassano del Grappa dal 2020, iniziai quasi subito a lavorare ad alcuni recuperi di restauri di sculture di Canova, non appena arrivata, tra cui Ebe e poi il Cavallo Colossale, il cui restauro si sta ultimando proprio in questi giorni. Sculture che erano state pesantemente danneggiate, direi quasi proprio frantuarese, diciamo in frammenti, dall'evento bellico del 45. 1945 il Museo di Bassano del Grappa è uno dei musei più pesantemente colpiti tra l'altro da un bombardamento alleato, circa 300 ordigni che cadono sul centro cittadino e di fatto distruggono buona parte del Museo di Bassano. Come molti di noi ben sanno, molte opere erano state ricoverate a Venezia, ma erano soprattutto le pitture, le sculture, purtroppo per la difficoltà di trasportarle erano rimaste lì. Diciamo in questo grande cratere che era il Museo di Bassano, questi frammenti di sculture canoviane in un periodo chiaramente che non era di fortuna per questo scultore, vengono raccolte dai cittadini che arrivano subito al museo a dare una mano all'allora direttore Tua per raccogliere quello che rimaneva, no? Tirando su dalla terra questi pezzi. Lì iniziai a ragionare perché per preparare la mostra dedicata al restauro di Ebe iniziai a ragionare, guardando nell'archivio di direzione del museo, su quelli che erano state le connessioni nel momento appunto dei danneggiamenti della guerra e negli anni successivi, nei decenni anzi potrei dire, perché tanti musei danneggiati rimasero a lungo in condizioni da non poter ospitare le opere, ed è anche uno dei motivi per cui queste opere poi hanno continuato a viaggiare in queste mostre internazionali. Iniziai a ragionare sul fatto che nel 2025 ci sarebbe stato questo importante anniversario. Dapprima pensai ad una mostra, una sorta di reenactment della mostra del 45, impossibile da fare perché fu una mostra talmente eccezionale per le contingenze in cui nacque, che subito dopo pensai che forse si poteva affrontare questa cosa in maniera diversa. È passato un po' di tempo, Antonella Magaraggia sollecitava l'idea di realizzare un qualcosa all'Ateneo Veneto in forma di convegno, e lì effettivamente con Paola, ragionando, pensammo che un convegno su questo argomento, che celebrava un importante 80° della liberazione, celebrava l'importante 80° della mostra del 45 e contestualmente di quello che la mostra ha rappresentato, ovvero la scintilla da cui Longhi ha scritto questo libro bellissimo, ci è sembrata, diciamo, la strada più adatta a rendere omaggio in questo anno particolare. Per me, aggiungo un piccolo inciso, personalmente anche un modo per ringraziare quella scuola che ho avuto la fortuna di frequentare, dove mi sono formata, ovvero l'Università di Firenze, sotto il magistero di Mina Gregori, dove ovviamente diciamo il metodo longhiano era il metodo per eccellenza, un metodo che ha sempre unito la ricerca documentaria a un contatto fisico continuativo con le opere. Ricordo quando Mina Gregori addirittura portava dei quadri a lezione per farceli riconoscere, per sollecitarci al metodo del riconoscimento e dell'attribuzionismo. Quindi insomma è un ringraziamento personale che finalmente oggi riesco a fare.
Allora, abbiamo affrontato ieri, nella prima giornata del convegno, riprendiamo oggi un attimo le fila di quella che è l'idea che ha guidato l'organizzazione di queste 2 giornate. Un convegno dall'approccio interdisciplinare. Noi ieri con Paola Marini e con i relatori che sono intervenuti abbiamo in qualche modo siamo partiti dalla cornice e ci siamo piano piano avvicinati dando le coordinate storiche, geografiche e poi dopo anche ci siamo avvicinati piano piano alla metodologia e al rapporto tra queste 2 importantissime figure, questi 2 protagonisti, no? Di questo anno, il 45 eccezionale per la storia dell'arte, che furono appunto Pallucchini e Longhi, ma proprio per la volontà che guida questo convegno di avere un approccio interdisciplinare ai fini della più ampia divulgazione. Sin dall'inizio con Paola ci siamo detti che questo convegno deve intrecciare la storia dell'arte, la critica e la letteratura, perché sono tutti questi gli elementi che rendono la tessitura di questo racconto così straordinario. Pertanto oggi entriamo in qualche modo dalla cornice storica, adesso faremo un affondo su quello che è il testo di Longhi. Entreremo tra le pieghe, o per meglio dire anche tra le righe di questo libro, no? Meraviglioso. Un libro che per eleganza della prosa, per precisazione dell'analisi, per innovazione dell'approccio metodologico, di fatto rappresenta ancora oggi una vetta della storia dell'arte, una vetta prodiga di insegnamenti, di aperture, no? Che hanno nutrito poi generazioni ovviamente di studiosi. Un libro che fonde la lettura dello stile, la critica militante, precoci affondi metodologici. Un libro che è anche un libro su Venezia, perché di fatto attraverso questo racconto di questi 5 secoli, attraverso gli artisti, attraverso le opere, Longhi riesce a restituirci un ritratto di questa città che insomma è stata la prima repubblica della storia, una città che era sì in laguna ma che si estendeva in terraferma e che aveva saputo far dialogare artisti, stili diversi. Un libro che è anche però soprattutto scrittura, ed è anche il motivo per cui oggi lo affronteremo anche da questo punto di vista, in un equilibrio perfetto tra forma e sostanza. In cui la forma serve e regge le intuizioni del critico attraverso un ritmo incalzante che si basa fondamentalmente sull'ecfrasis e che non a caso nel 73 viene proposto da Contini come libro, no? dal forte peso letterario. La novità di Longhi sta anche e soprattutto, è stato detto ieri anche da Maria Cristina Bandera, nella scrittura oltre che nel metodo che lei così acutamente e sinteticamente allo stesso tempo è riuscita a farci comprendere. Quindi oggi procederemo ad entrare nelle righe secondo 2 prospettive, alternando e ripercorrendo alcuni capitoli, no, dell'evoluzione di questi 5 secoli, di evoluzione storico-critica, storico-artistica, che è tracciata da Longhi attraverso i contributi di Tiziana Franco, di Giovanni Maria Fara, di Fabrizio Magani e di Sergio Marinelli, quindi il 300, il 500, il 600, no? Attraverso questo altalenante innalzamento di alcuni nelle preferenze di Longhi, che Longhi come tutti noi è un uomo e quindi anche lui ha il suo gusto, ha le sue preferenze chiaramente, anche se si pensa sempre che un critico debba essere asetticamente, no? Un chirurgo quindi il 300, il 500, il 600 eccetera, e dall'altra parte entreremo dentro cercando di comprendere la lingua, la sintassi, lo stile, la grammatica di questo testo, che secondo me è uno dei più belli che Longhi abbia scritto. E qui interverranno gli interventi di Colussi e di Facchinetti. Longhi è stato un figlio dell'epoca delle sinestesie e le sinestesie alimentano tutto il suo percorso critico, naturalmente, che è molto lungo e che ha un'evoluzione.
Una delle cose che mi ha più colpito rileggendo il viatico nella preparazione di questo convegno è questo continuo rapporto tra la pittura e la lingua. Non a caso l'esperienza di Longhi, anche con Paragone, anche grazie ad Anna Banti, alternava sempre, ma in un'ottica di fusione, no? Di reggersi l'una con l'altra questi due elementi, queste due discipline. La pittura come lingua. Allora, mi si conceda la lettura di qualche piccolissimo passaggio che mi pare non solo altissimo nei toni, nello stile, ma è anche illuminante in quello che è stato il discorso critico di Longhi e che poi verrà approfondito da tutti i nostri relatori oggi. Quando inizia con ad affrontare il periodo del 300 veneto, no? Inizia subito con questo paragone tra pittura e lingua, e allora dicendo, diciamo, affrontando un periodo che secondo lui naturalmente non era così forte in paragone con quello che poteva essere il 300 toscano, no? Parla appunto di italiano, e quindi parlando dei veneti dice anche se essi pur sapevano di ciò che avveniva in terraferma, in continente, a 40, 100, 150 chilometri, Giotto agli Scrovegni, a Rimini grandi maestri che ne stavano l'italiano moderno, quindi come la lingua di Dante, no, in qualche modo, ha un ceppo orientale, quello veneto, ben più antico e alto. A Bologna vitale il suo ineffabile personale goticismo, e proprio qui mi par che risuoni l'accordo più poetico, almeno in fieri, dei trecentisti veneti. Si arriva, perdonatemi, faccio dei salti, al 1440, quando albeggia a Venezia la prima luce di un giorno vero e solivo a schiarire le immagini di un mondo come in gestazione, non più costumato e decadente, anzi di un'umanità spoglia e torpente, come uscita aurora dall'età delle caverne, forse ad intenzione biblica di un uomo modello appena formato, eccetera. E poi si arriva ovviamente a Bellini, no? Che è uno dei grandissimi, a Vivarini e poi a Bellini, no? Come, vediamo un po'. Parlando di Vivarini, egli non intese la nuova ondata padovana sul 50 che alcuni vocaboli spersi da insinuare timidamente nel suo vecchio ambroso discorso. Sono veramente dei passaggi straordinari. Bellini, come è stato detto ieri, poi viene definito uno dei più grandi poeti d'Italia, e qua di nuovo torna questo legame con la lingua, con la poesia, un uomo di meditazioni instancabili, mai pago di evocare l'antico, di intendere il nuovo e di provarli, e egli fu tutto quel che si dice, prima bizantino e gotico, poi mantegnesco e padovano, poi sulle tracce di Piero e di Antonello, in ultimo fin giorgionesco. Andando avanti si attraversa Cima, Montagna, Basaiti, che sono i grandi dell'epoca aperta da Bellini, ma una delle descrizioni più belle che condividevo con Paola l'altro giorno è quando parla del Buon Consiglio, della Pala di Vicenza del Buon Consiglio. E lo descrive in maniera veramente toccante. L'accordo straziante tra la spoglia livida del Cristo, come corazzato dalla morte, e il picco immobile della Vergine impietrita che sovrasta i monti lontani, il funereo pennacchio e lo sterpo attoscato sulla roccia levata di quinta a stringere l'intarsio freddo e rigato del cielo dopo la tempesta d'autunno. Cioè, è bellissima. Andando avanti io tralascio ovviamente l'apice rappresentato da Tiziano, poi da Veronese, il bellissimo passaggio su un artista che ovviamente mi tocca particolarmente, il Bassano, che è definito artigiano di genio e capace, folle per la bellezza dell'esecuzione. Si attraversa la stroncatura del Seicento, e qui di nuovo c'è uno degli elementi centrali di Longhi, che guarda il tutto sempre in una prospettiva molto ampia, mai solamente italiana ma sempre compiutamente europea, per cui questa Venezia che nel Cinquecento aveva questo primato lo perde nel Seicento, questo primato passa a Roma che forge il linguaggio barocco che da lì si diffonderà in tutta Europa diventando lingua europea.
e che dice: Venezia non ha né un Caravaggio, né un Carracci, né un Reni, né un Cortona, né un Bernini, né un Borromini, né un Baciccio, né un Preti, né Luca Giordano. Sta molto di sotto, non dico della grande cultura romana, eccetera, eccetera, ma che poi dopo, nel Settecento, in qualche modo risorge. Ed ecco che Venezia torna ad essere una grande capitale europea. Torna ad esserlo non attraverso i grandi, Tiepolo e Piazzetta, ma Longhi ribalta la prospettiva, l'abbiamo visto ieri, e ci presenta, diciamo, ci pone in maniera così quasi dolcemente violenta l'opera dei cosiddetti minori, di Rosalba Carriera, di Pietro Longhi, di Canaletto, che non è un minore ma che comunque descrive in un modo veramente straordinario, in questa geografia dell'arte longhiana strepitosa. E qui c'è una ancora delle descrizioni che più mi sono piaciute, che è, eccola qua, riguarda il Canaletto, il grande Antonio Canale. Qui è un'altra bella paragone, sempre nell'ottica di questi cortocircuiti tra antico e moderno, tra Italia e Europa, tra andata e ritorno dell'arte che si nutre di arte. Parla dei minori che arrivano ad essere accademici solo in anni tardi, no? Quasi a ricordare un po' diciamo così, lo schiaffo che tanti francesi moderni e artisti europei moderni hanno avuto dalle loro relative accademie, quegli artisti moderni che poi hanno lottato per fare le secessioni a Parigi con le società che si staccano dall'accademia e via dicendo, le grandi secessioni internazionali. E qui ci racconta il grande Antonio Canal, parte prima dalla secca veduta romana del genere del Vanvitelli e del Pannini, poi per essere più vero si vale della camera ottica e proprio allora miracolosamente versa in poesia. Mentre in Olanda il Vermeer dipingeva la veduta di Delft, si intenderà su che piano europeo il Canaletto abbia ora levato la pittura veneziana, quella sua certezza illuministica di verità assoluta, volta alla luce dorata a traversoni d'ombra dei pomeriggi inutili in una Venezia che si sbriciola e screpola come le rughe delle sue mirabili acqueforti. Io mi taccio e vengo a introdurre i relatori di oggi. Iniziamo con la professoressa Tiziana Franco. Docente di storia dell'arte medievale all'Università di Verona dal 2008, si è laureata però a Padova. Dal 2000? Qui nel suo curriculum ordinaria. Ah, va bene, mi si perdoni. Insomma, la sua carriera ovviamente universitaria, sia di ricerca che poi di docenza, è assolutamente altissima. È quasi inutile dover presentare i relatori di oggi, ma insomma è doveroso comunque farlo. Dal 2020 afferisce al dottorato di scienze storico-artistiche e archeologiche dell'Università di Verona. Non sto a citare troppe cose, ma sottolineo il fatto che anche è membro del comitato scientifico delle riviste di fascia Arte Veneta e Arte Medievale in quello del Centro di Studi Antoniani di Padova. La professoressa Franco affronterà appunto il capitolo del 300 Veneto nel viatico di Longhi. Ringrazio le due curatrici, Barbara Guidi e Paola Marini, e mi fa particolarmente piacere intervenire a questo convegno perché ormai tanto tempo fa sono stata allieva di Rodolfo Palluchini presso la Facoltà di Lettere dell'Università di Padova e ricordo la sua signorilità, le sue lezioni e la dispensa di studio con le molte foto disponibili da consultare. Il titolo del corso di quell'anno era Da Tiziano al Greco per la storia del manierismo a Venezia, lineamenti di una mostra immaginaria, un tema legato alle sue ricerche che, ben sedimentate nel tempo, in quel periodo avevano portato
avevano portato da un lato all'organizzazione del corso di alta cultura della Fondazione Cini intitolato Tiziano e il manierismo europeo e alla pubblicazione nel 78 dei contributi ripresentati, dall'altro alla realizzazione dell'esposizione che avrebbe portato lo stesso titolo del corso universitario e che venne inaugurata nell'autunno del 1981. Nell'introduzione al volume del 78, Pallucchini scriveva che il corso Cini, secondo la consuetudine, svolgeva il tema da un punto di vista didattico in senso universitario, cioè a livello di ricerca originale, venendo incontro alle esigenze dei giovani che erano venuti a seguirlo. Questo passo e il nesso comprovato tra insegnamento universitario e preparazione di una mostra testimoniano come l'attività didattica fosse per Pallucchini strettamente connaturata al suo impegno nella ricerca. Una ricerca che, come ben risaputo, riguardò tutti i 5 secoli della pittura veneta, offrendo agli studi attuali, il necessario censimento della sua consistenza, delle sue personalità e correnti di gusto. Questo vale anche per la pittura trecentesca, argomento del mio intervento. Il più importante contributo offerto dallo studioso su questo tema è, come noto, il volume intitolato La pittura veneziana del Trecento, edito nel 1964, ancora oggi fondamentale per l'ampiezza di sguardo e di opere tra Venezia e la terraferma. Nell'introduzione Pallucchini ricordava come il suo primo incontro con la pittura veneziana del Trecento fosse avvenuto grazie alle lezioni del suo maestro, Giuseppe Fiocco, che nel 1931, da poco passato da Firenze a Padova, le aveva dedicate proprio alla cultura figurativa lagunare del XIV secolo, e in particolare a Paolo Veneziano. Pallucchini rammentava anche come il maestro gli avesse allora pubblicamente riconosciuto il merito di aver attribuito al pittore lagunare il bel trittichetto della Galleria Nazionale di Parma. Ancora nella parte introduttiva del volume del 64, nel cuore di un sintetico ma puntuale resoconto storiografico circa gli studi sul Trecento veneziano e veneto, lo studioso inserì un breve paragrafo relativo alla mostra 5 secoli di pittura veneta, da lui curata. Così scriveva, e cito: «Nel 1945 credo che per la prima volta in Italia opere di pittori veneti del Trecento venivano esposte in pubblico, precisamente alla mostra dei 5 secoli, dando avvio al viatico di Roberto Longhi, 1946, che tanto come sguardo generale quanto come articolazione di problemi particolari è rimasto illuminante, soprattutto per l'impegno critico con il quale quei pittori trecenteschi venivano situati nel contesto storico della pittura veneziana». Fine della citazione. Nel leggere questo passo di elegante understatement, sembra che il merito della mostra sia stato prevalentemente quello di avere dato avvio al viatico longhiano. Testimonia senz'altro l'ammirazione che Longhi nutriva verso il magistero di Longhi e verso uno studio, come egli stesso scrisse, tanto originale e vivo sull'arte veneta, ma non dà conto dello stretto, intenso e fruttuoso scambio tra i due studiosi. Longhi, nella prima versione del viatico, conservata presso l'archivio della fondazione a lui intitolata, fa riferimento alla mostra veneziana, dicendo che sarebbe andato a vederla, e cito: «Ma perché conosco quasi tutti i pezzi esposti, mi sono messo a provarmi a parlarne in margine alle bozze del catalogo, a prova del fatto che le aveva ricevute». Di contro, Pallucchini, in una lettera del 7 gennaio del 1946, ringrazia Longhi per aver permesso di inviarmi le bozze del viatico di cui terrò conto nel rifacimento del catalogo dei 5 secoli. Nel carteggio tra i due, conservato alla Fondazione Longhi, e di cui ha dato conto ieri Maria Cristina Bandera, la consuetudine dei loro rapporti è documentata dal 1936 e dimostra una grande scioltezza di toni e offre qualche spunto di considerazione sulla pittura trecentesca, anche se a margine di altre questioni.
Negli scambi di lettere del 1938, Palluchini chiedeva consiglio e si confrontava sull'impostazione e sulla finalità del catalogo della Galleria Estense di Modena, a cui stava lavorando e che fu edito, dopo vari travagli, solo nel 1945. Tra gli argomenti di confronto tra i due studiosi vi fu in particolare il tema delle didascalie, cioè dei profili biografici dei pittori da far precedere alla schedatura delle opere. Palluchini scriveva che quelle di Brandi per il catalogo della Pinacoteca di Siena erano troppo lunghe e quelle di Serra per la Pinacoteca di Urbino, e cito, sono dei poemetti in prosa che non interessano o possono piacere a signorine inglesi. Quelle del Rusconi, Pitti, non interessano neppure a questa seconda categoria di frequentatrice di musei. Longhi rispose prendendo di mira le didascalie degli indici berensoniani, considerando a titolo esemplare quelle di Barnaba e di Tommaso da Modena e incalzando Palluchini scrivendo: non sente che il suo catalogo è un'eccellente occasione per sostituire siffatte storture con poche e ben conte righe di caratterizzazione? Non sta a me qui di darle i moduli di didascalia, ma per esempio, nel caso di Barnaba, poche righe che dicessero: operoso non tanto a Modena quanto in Liguria, in Piemonte e a Pisa, in rapporto stilistico prima coi bolognesi, con Tommaso e coi veneti bizantineggianti, più tardi coi senesi della generazione di Taddeo di Bartolo. Il tema delle didascalie si pose a Palluchini anche per l'austero catalogo di formato tascabile della Mostra dei Cinque Secoli, al fine di presentare in modo agile il profilo dei pittori delle opere esposte. Per il 300 erano 5: Paolo Veneziano, Guariento, Lorenzo Veneziano, Stefano Plebano di Sant'Agnese e Giovanni da Bologna, tutti presentati brevemente sulla base di dati documentari, caratterizzazione stilistica e in qualche caso rimandi bibliografici. L'asciuttezza di questi testi e delle schede connesse era legata sia ai tempi strettissimi dell'organizzazione della mostra, sia a un tratto di scrittura peculiare dello studioso, ma doveva corrispondere anche a una precisa intenzionalità legata all'esperienza del catalogo della Pinacoteca di Modena. Come gli aveva scritto Longhi nel 1938 in rapporto proprio a quel catalogo, diceva: dobbiamo cercare che questi volumi possano servire a chiunque, anche non specialista, abbia diritto di visitare una galleria, di trovare senza sforzo le indicazioni che volta per volta gli possono abbisognare. La selezione dei dipinti trecenteschi e non solo, come lo stesso Palluchini dichiarò nell'introduzione al catalogo, risentiva dell'occasionalità, del raduno, come lui lo chiama, legato, come si sa, alle opere che erano arrivate in deposito a Venezia per la guerra, ma pare comunque compiuta con un impegno di coerenza. La scelta poneva infatti il fuoco non sul Veneto, ma su Venezia, rappresentando il suo contesto artistico con pittori locali attivi anche per l'entroterra, come Paolo e Lorenzo, o artisti foresti, ma impegnati in commissioni nella città lagunare, come Guariento e Giovanni da Bologna. Un altro aspetto comune è dato dal fatto di proporre, e dalla fortuna di aver avuto a disposizione, per ciascuno dei 5 artisti, almeno un'opera firmata e spesso anche datata, utile per dare un punto di riferimento per la caratterizzazione dei pittori. Come accade innanzitutto per Paolo Veneziano, il pittore trecentesco con il maggior numero di opere in mostra, 5 rispetto ad esempio alle 2 di Lorenzo e Guariento. Venne esposto il suo primo dipinto noto firmato, la Dormitio Virginis tra i Santi Antonio e Francesco, parti del Politico eseguito nel 1333 per la chiesa di San Francesco a Vicenza, ma conservato presso il locale Museo Civico. Seguiva
la lunetta su tavola che era stata compiuta per diventare parte integrante della tomba pensile ad arcosolio del doge Francesco Dandolo nella sala capitolare del convento di Santa Maria dei Frari, un'opera non firmata ma di accertata attribuzione grazie a Lorenzetti e Sander Vavalà e soprattutto databile con buona sicurezza a ridosso del 1339, anno di morte del doge. Le schede di catalogo di questi dipinti sono essenziali, mentre un poco più articolate, con riferimenti alla discussione critica, sono quelle relative ai politici delle chiese di San Martino, a Piove di Sacco e a Chioggia. Nel primo caso, per mettere in discussione l'attribuzione al maestro, in nome di una firma tramandata da fonti locali, per riportare l'opera nella produzione della bottega. Nel secondo caso per individuare senz'altro le parti di Paolo in un'ancona rozzamente raffazzonata, valorizzando per esse la data 1349 riportata da un'iscrizione. Si aggiungeva la croce dipinta di San Samuele, allora di recente restaurata, con un riferimento alla bottega di Paolo. Nella sequenza del catalogo seguivano 2 opere di Guariento. Uno degli angeli dell'originario soffitto della cappella nella Reggia Carrarese di Padova, definito di sottilissima e intensa grazia bizantina, e la croce dipinta firmata del Museo Civico di Bassano, di cui si evidenziava la derivazione dal crocefisso giottesco della Cappella degli Scrovegni, ma in funzione di una considerazione riduttiva del pittore, qualificato al seguito di Coletti come un provinciale ritardatario, secondo una valutazione che Pallucchini abbandonò nel volume del 64. 2 erano anche le opere esposte di Lorenzo veneziano, entrambe firmate e datate. Il Politico Proti, proveniente dalla cattedrale di Vicenza, riferito al 1366, e la consegna delle chiavi a Pietro del Museo Correr, con la data 1369, More Veneto, cioè 1370. Come per le altre opere firmate, il commento è sintetico e sottolinea lo svincolarsi del pittore da Paolo, con un gusto di più movimentata ricerca goticheggiante. Analogamente brevi sono i commenti nelle schede per presentare la Madonna con Bambino del Correr di Stefano Plebano, firmata e datata 1369, in linea con i modelli di Paolo e Lorenzo, e il San Cristoforo di Giovanni da Bologna, del Museo Civico di Padova, ma identificato da Moschetti con lo stendardo commissionato nel 1377 dalla Scuola dei Mercanti di Venezia, detto opera notevole per la sua nuova vena narrativa. Le 11 opere selezionate erano certo poca cosa rispetto alle quasi 200 complessivi in mostra e a un parterre di più prestigiose e note presenze, ma erano funzionali a dare, e cito da Pallucchini, un'idea dello sviluppo della pittura veneta almeno nei suoi momenti essenziali, dalle origini profondamente bizantine alle correnti gotiche dell'ultimo Trecento. Giustificavano la tradizione lunga della scuola, i suoi 5 secoli, fedeli, come Pallucchini scrisse nell'introduzione, ancora cito, alla fiducia nella istintiva ricchezza di visione coloristica che aveva i suoi capostipiti nei mosaici marciani e che pulsava irresistibile in ciascuno di quei pittori. Non va comunque dimenticato che il piccolo gruppo di tavole trecentesche si arricchiva in mostra di una selezione di manoscritti miniati del Museo Correr, scalati dal tardo 200 alla fine del 500, tra cui 12 tra libri liturgici, mariegole, capitolari, promissioni e commissioni dogali, giusta la lista presentata in catalogo e preceduta da un saggio di Giulio Lorenzetti. Era la presentazione di un patrimonio poco noto che ancora mancava di uno studio organico e approfondito, ma offriva l'evidenza dei suoi legami con la pittura grande di Paolo e Lorenzo e con la miniatura bolognese. Nel catalogo
come conseguenza delle ristrettezze del momento, la documentazione fotografica delle opere esposte, quando nella versione in cui c'era, era assai limitata. Per la parte trecentesca solo 4 dipinti e altrettante pagine miniate, tanto che nelle lettere di Pallucchini si accenna al progetto mai realizzato di una sua riedizione più riccamente illustrata. Il merito riconosciuto alla mostra era comunque soprattutto quello di avere finalmente offerto alla visione diretta un numero consistente di pitture, dopo il lungo periodo di astinenza visiva dovuto alla guerra, esponendo tra l'altro per la prima volta in Italia, come già si è detto, opere di pittori veneti del Trecento. È come se le vedessimo per la prima volta. Così scrisse Diego Valeri, segnalando come i dipinti esposti fossero presentati in buona luce e a una distanza e a un'altezza commisurata alle forze visive. Di ciò si ha l'evidenza nelle foto dell'allestimento conservate presso l'archivio fotografico della Fondazione Musei Civici di Venezia e rese note da Matilde Cartolari nel 19. 2 di quelle da lei edite fanno riferimento alle opere qui considerate. Sono brutte immagini, scansioni e quindi non belle, ma mostrano in questo caso una sala finestrata con la presenza congiunta della lunetta d'Andolo di Paolo e del crocefisso di Guariento. E in un'altra la presenza in posizione, attenzione, ecco, questa la lunetta, e qui invece la presenza in posizione angolari del San Cristoforo di Giovanni da Bologna tra le tavole di primo 400. Non si capisce da queste foto quale fosse la logica espositiva dei dipinti trecenteschi, ma resta evidente la possibilità offerta di una loro piena leggibilità. Credo perciò possa essere legato a questa esperienza di rinnovato e probabilmente folgorante confronto coi testi originali della pittura di Paolo, Lorenzo e degli altri, il passaggio del Viatico di Longhi, da tanti citato per la sua pregnanza e bellezza letteraria, dove qualifica i pittori lagunari, e cito, deferentissimi al pregio delle più lussuose materie adoperabili, tecnologi perfetti, artigiani aristocratici, che sembrano lavorare i loro dipinti in tartaruga, pelle di ramarro e oro. Questo passo, intrinsecamente elogiativo, sta nel Viatico. Uno scritto, come si è già visto e come vedremo, di genesi complessa, di cui ci darà conto poi Davide Colussi, ma comunque un testo meditato, diverso per sua natura da quello di Pallucchini, che forse proprio per questo poteva essere apprezzato da Longhi, perché complementare e non concorrenziale. Non va inoltre dimenticato che il corso longhiano, per l'anno accademico 45-46, presso l'Università di Bologna, fu dedicato proprio alla pittura veneta dal Trecento a Giovanni Bellini, dandogli la possibilità di una riconsiderazione analitica delle diverse pitture. Come risulta anche dal carteggio tra Pallucchini e Longhi, una prima pubblicazione del Viatico comparve in 2 tempi, a gennaio e aprile del 46, sulla Rassegna d'Italia, mentre l'edizione in volume Sansoni uscì nell'avanzato autunno dello stesso anno, dopo che era già stata aperta la seconda mostra organizzata da Pallucchini, quella dei capolavori dei musei veneti. Si aggiunge a ciò che nel percorso longhiano il Viatico si collocava nella fase di genesi del provocatorio Giudizio sul 200, edito nel 1948, e che la valutazione dei pittori veneziani trecenteschi, tanto impregnati di cultura orientale, era condizionata da una pregiudiziale posizione antibizantina dello studioso. Parlando dei pittori in mostra, Longhi si domandava: siamo in Italia, dico nell'Italia di Giotto, di Simone, di Vitale,
Di seguito lo studioso declinò la vertiginosa capacità tecnica che aveva constatato sulle opere dipinte come difetto di tenerezza e di energia, come severità di controlli tecnici che non può da sola stabilire una tradizione sensibile di valori poetici. Un approccio simile, anche se con diverso tono e impegno, si trova pure nel commento di Diego Valeri alla medesima mostra, dove egli sottolineò la fedeltà alla maniera greca dei pittori veneziani da Paolo fino a Bartolomeo Vivarini, scrivendo che, e cito da lui, più che della pittura fanno ancora del mosaico e della vetreria o dell'oreficeria, affermando che di fatto erano fuori dalla vera pittura, quella, e cito, che si svolge invece in terraferma, dove il verbo di Giotto si è fatto carne, suscitando intorno un fermento di vita nuova. Nelle pagine iniziali del Viatico, la valutazione complessivamente negativa sui pittori veneziani risulta tuttavia stemperata in rapporto alla mostra dei 5 secoli, da una vena più costruttiva, aperta al futuro della ricerca, e soprattutto da un'attenzione curiosa sui fatti figurativi. Longhi indicò quelle che a suo parere sarebbero state opportune integrazioni al percorso espositivo e quali fossero invece i segnali di aggiornamento dei pittori lagunari alle novità di terraferma, mostrando di fatto come l'ambiente artistico veneziano non fosse univocamente un'arnia dorata e polverosa di bizantinismo. Lo mostrò considerando le opere in mostra, ma indicandone anche delle altre, come le storie di Sant'Orsola, già in collezione Queyroix, opera che a suo parere mostrava l'apertura della cultura levantina di Maestro Paolo ai modelli giotteschi mediati dai grandi riminesi coetanei. Segnalò poi il tema degli arrivi di opere pittoriche da fuori Venezia, citando il caso delle 2 belle tavolette del Correr di raffinata mano senese che, raffiguranti i Santi Ermacora e Fortunato, furono prontamente esposte da Palluchini nella mostra Capolavori dei Musei Veneti, citando il Viatico nella scheda, e di cui Longhi tornò a occuparsi su Arte Veneta del 1948. Lo studioso indicò inoltre il tema delle opere realizzate a Venezia da artisti lagunari non conformi ai modelli bizantini, citando da un lato, sono forse rimasta indietro, ecco, citando da un lato le virtù ad affresco staccate da un edificio cittadino e conservate al Museo Correr, intensamente continentali, come egli scrisse, e come rilevò Sachs una decina d'anni dopo, segnacoli con le agili figure del coronamento del vivace ambiente culturale e artistico della città negli anni 30 del Trecento, giusta la nota di Oliviero Forzetta. Longhi segnalò infine l'assenza in mostra quello che lui definisce il più vivo tra gli artisti locali della seconda metà del Trecento, cioè Nicoletto Semitecolo, più vivo perché ormai pienamente omogeneo alla cultura della terraferma e di Guariento in particolare. In tal senso Longhi indicava la necessità di un'apertura ideale della mostra verso Treviso, documentando almeno con un'opera Tommaso da Modena, e verso Padova, esponendo qualcosa di Giusto de Menabuoi. Anche in questo caso, in modo significativo, come riflesso dello stretto scambio tra Longhi e Palluchini, opere di Tommaso e di Giusto figuravano esposte nella mostra del 46, dove pure si diede grande evidenza a Guariento, con tutta la serie della Cappella Carrarese. La figura di quest'ultimo, la figura di Guariento, è quella che ebbe la più sostanziale correzione di fisionomia rispetto al catalogo palluchiniano. Le sue opere in mostra furono considerate da Longhi tra i passaggi più toccanti della pittura veneziana trecentesca, ma è nella nota all'unica tavola che illustra il pittore nel Viatico che il suo profilo si definisce in modo nitido.
L'opera è la stupenda Madonna del Metropolitan Museum di New York, sulla quale Longhi scrisse: è quasi una rivelazione, pur nella ricchezza espressiva del nostro Trecento, e che stacco dalla pittura veneziana contemporanea. Di seguito colloca quest'opera nella fase matura del pittore, delineando in poche righe il percorso artistico di Guariento nella sua successione temporale, collocando il Crocefisso di Bassano nella sua fase iniziale, come hanno confermato i più recenti riscontri documentari sulla sua committente, Maria de Bovolini. Il viatico è dunque senz'altro uno snodo importante per lo studio della pittura veneta del Trecento, e non solo. Palluchini riconobbe subito il pregio di quel libro, manifestando in una delle sue lettere, come abbiamo sentito anche ieri, il suo stupore per una conoscenza capillare, sottilissima, che si sposa a un'intelligenza cordiale sul fatto figurativo. Ma Longhi l'avrebbe scritto senza lo stimolo della mostra organizzata dal nostro Palluchini. Sono due parti inscindibili di una stessa medaglia. Grazie. Grazie alla professoressa Franco per questo bellissimo itinerario, no? Che mette giustamente in evidenza, soprattutto in queste conclusioni, quanto appunto tutto fosse connesso, e anche questo rapporto tra Palluchini e Longhi di fatto è stato un rapporto dialettico in cui l'uno dall'altro ha tratto importanti suggestioni, stimoli che sono quelle che consentono, no, gli avanzamenti, le evoluzioni degli studi e anche il raggiungimento di novità, di obiettivi importanti nella ricerca. Grazie ancora professoressa. Allora, proseguiamo nel nostro cammino, nel nostro viatico, appunto, questo viaggio, andando a toccare uno dei capitoli appunto centrali del testo longhiano, uno degli artisti da lui più amati, Giovanni Bellini, che probabilmente dopo Caravaggio e Piero della Francesca appunto è uno dei pittori a cui Longhi ha dedicato maggiori energie, maggior tempo, anche con una certa continuità. Affronterà questo tema il professor Giovanni Maria Fara, tema dal titolo Attraverso il viatico, Giovanni Bellini e Roberto Longhi, no? Cercando di affrontare, di farci comprendere meglio il rapporto tra il critico e questo importante pittore, quanto gli studi, diciamo, di Longhi, le letture di Longhi su Bellini siano rimaste a lungo dei punti di riferimento imprescindibili, no, per tutti gli studi che sono venuti poi dopo. Qualche parola sul nostro relatore, che studia a Firenze, ovviamente si forma anche lui all'Università di Firenze, che è docente a Ca' Foscari e attualmente anche direttore del Dipartimento di Storia dell'Arte dell'Università Ca' Foscari. È ovviamente uno studioso notissimo per la sua autorevolezza, tra i massimi studiosi di grafica e di incisione del Rinascimento. Peraltro io ho avuto l'onore di poterlo avere come curatore di una mostra realizzata nel 2024 al Museo Civico di Bassano assieme a David Landau, Rinascimento in bianco e nero, in cui appunto abbiamo presentato un corpus, Bassano e Venezia, perché è stata fatta in tandem su due sedi in contemporanea. Abbiamo fatto un bellissimo recupero, una bellissima presentazione di quello che è stato, diciamo, l'evoluzione, la diffusione della stampa a Venezia dal 1494 fino al 1615, e poi è ovviamente tra i massimi studiosi e conoscitori dell'opera di Albrecht Dürer. Lascio la parola al professor Fara.
Grazie per questa generosissima presentazione. Abbiamo fatto la mostra Bassano con David Landau e quindi fare una mostra di stampe con David, l'ho detto tante volte, è come giocare a tennis con Federer, e quindi è sempre meglio giocare con Federer che con altri giocatori, quindi per me è stato molto utile. E ringrazio naturalmente l'Ateneo Veneto e ringrazio gli organizzatori del convegno e di questa opportunità di parlare di Giovanni Bellini e Roberto Longhi, che è un tema insomma, piuttosto importante, e quindi spero di non fare troppi errori. Allora, dopo il Caravaggio e Piero della Francesca, Giovanni Bellini è probabilmente il pittore a cui Roberto Longhi si è dedicato con maggiore incidenza e continuità. A partire da quando insegnava giovane nei licei romani, lo abbiamo visto ieri con l'intervento della professoressa Vandera, contemporaneamente scrivendo e dando alle stampe sull'arte Piero dei Franceschi nel 1914, Piero dei Franceschi e lo sviluppo della pittura veneziana, cito Longhi, saggio dal titolo insueto che mirava a chiarire il problema fino allora oscurissimo delle origini della nuova pittura veneziana, fra l'altro, fine citazione, riconoscendo al Bellini per la prima volta negli studi moderni il Pollittico dei Santi Giovanni e Paolo, attribuzione oggi universalmente accolta, come ebbe a precisare Longhi fin dal 1927. Queste citazioni sono tratte dalla fortuna critica di Piero della Francesca, insomma, in cui Longhi recupera insomma, storicamente fino all'anno della prima pubblicazione e poi le aggiornerà successivamente. In questo saggio notissimo della storia dell'arte italiana del Novecento si poneva l'accento su uno dei maggiori fatti del Rinascimento, la prospettiva e le sue declinazioni liriche. Qui la citazione invece è da Giuliano Briganti. Centrale in questa vicenda è la stesura del viatico per la mostra dei Veneziana dei Cinque Secoli, è stato più volte richiamato dalla professoressa Franco anche prima, scritto entro il 4 dicembre 1945 e pubblicato dapprima, fra il gennaio e l'aprile 1946, su 2 differenti fascicoli della Rassegna d'Italia diretta da Francesco Flora, poi entro il 20 giugno dello stesso anno, così è scritto come è stato ricordato ieri, dello stesso anno impaginato in volume comprensivo di note, indici e illustrazioni, stampato a Firenze dalla casa editrice Sansoni, con il titolo definitivo di Viatico per 5 secoli di pittura veneziana. Questa era la copia, devo dire che una delle cose. Allora, nello strazio della mia direzione del Dipartimento di Filosofia e Beni Culturali, che mi impedisce di fare qualsiasi cosa minimamente intelligente, però qui parlo coi colleghi naturalmente, però sono riuscito ad andare a vedermi qualche copia del Viatico. Questa è la copia di Federico Zeri. Noi siamo tremendamente pettegoli, in questo caso non c'era niente da poter trovare di interessante, c'era solo una piccola nota di correzione di un'attribuzione, ma non mi riguardava Giovanni Bellini e quindi non ve la faccio vedere. E questa naturalmente è la struttura del viatico, come vedete è comprensivo di questi indici, molto bello, quello degli artisti e dei critici, no? Mi sembra quasi una novità per la prima volta, non lo so, forse nelle relazioni seguenti questo tema verrà affrontato, ma mi sembra una bella novità la presenza non un indice dei nomi o un indice degli artisti, ma degli artisti e dei critici. E poi naturalmente più volte richiamate le note, gli indici, le illustrazioni. Vi faccio vedere solo in questo caso, se sto facendo vedere quella giusta, sì, queste sono le illustrazioni delle tavole e vedete la presenza debordante di Giovanni Bellini, no? Anche dal punto di vista quantitativo delle tavole all'interno del viatico. Questo è un segno naturalmente, e parte del mio intervento sarà più sugli apparati, su queste parti, non sulle pagine notissime di Giovanni Bellini che sono state richiamate anche da Barbara Guidi e su cui non avrei nulla da dire se non leggerle, ma è su questa parte che. E poi insomma questa anche è la parte interessantissima, sì, che sono i commenti. Ci soffermeremo su queste, naturalmente, sui commenti delle note, perché sono interessantissimi. Allora, quindi
Queste pagine, come le dicevo invece, le pagine dedicate al Giambellino, nel testo, queste sono nella rivista, nella prima edizione, e queste invece con la presenza anche della testatina in alto, no? La lunga strada di Giovanni Bellini, che ritorna sempre anche nelle dispense che Longhi dà ai suoi studenti, appaiono ancora oggi, no? Prove supreme, secondo quanto osservata da Mina Gregori in una recente riedizione del testo, che è quella che è stata usata anche per la copertina. In tali pagine le descrizioni di Longhi della pittura belliniana, la prima volta pubblicate senza neppure un solo riscontro fotografico, sono così limpide da richiedere certamente, cito, il silenzio di una lettura appartata, per citare appunto una condivisibile osservazione di Antonio Natali. In questo intervento si cercherà di metterle in risonanza con l'intera produzione scientifica di Longhi, ecco qua, facilitati nel compito dall'edizione delle sue opere complete. Questo è le ricerche sulla pittura veneta, ma a sinistra vedete, no? Quando Boschetto nel 1973 ha pubblicato la bibliografia longhiana è un momento chiave, perché nelle opere di Longhi complete erano state escluse alcune cose, soprattutto delle giovani, quelle sull'arte, no? In cui lui faceva queste piccole recensioni. Su questo ha richiamato delle pagine molto chiare Francesco Cagliotti nell'intervento del grande convegno su Longhi e i conoscitori. E quindi, partendo dalle opere complete e avendo uno strumento straordinario come la bibliografia di Boschetto, incrociando i dati si possono recuperare, quindi attraverso, diciamo, il viatico e attraverso la bibliografia longhiana. Questo è un po' il senso del mio intervento. Ma d'altronde le opere complete, come notò Chastel nel 1982, la pubblicazione di questi volumi, che all'epoca non era stata ancora definitivamente compiuta, cito anche in questo caso Chastel, ha permesso di sviluppare una sorta di colloquio postumo di una qualità e di un'autorità esemplari. Quindi il mio intervento però farà ragionato pernio sul quinto decennio del Novecento, centrale nella biografia di Longhi, quando esce il viatico, e nelle sue approfondite indagini su Giovanni Bellini, dalle rare ma significative occorrenze in arte italiana e arte tedesca. Questa è la copia che Longhi regala all'Istituto Germanico di Storia dell'Arte. Sto lì a Firenze, quando non sono qui a Venezia, e la gran parte del mio tempo fiorentino sto all'Istituto Germanico, e questa è la copia che lui dedica quando l'istituto era ancora in Piazza Santo Spirito. Nell'edizione delle opere complete di Longhi ci sono quelle uscite, lui vivo, che hanno la dedica. Purtroppo non c'è più il Piero della Francesca, perché è stato fermist, smarrito, cioè rubato da qualche simpatico collega, io penso, perché è così che succede. E a me dispiace, perché il Piero è ancora quello con la dedica di Longhi, come c'è invece l'Officina Ferrarese, per fortuna. Del Piero no, perché è rubato, ma no, perché purtroppo mi sono formato a Firenze e ho sempre letto Longhi, però ora ho sviluppato per questo convegno questo interesse per le copie postillate, però ho la foto dell'Officina Ferrarese, se vuole gliela posso fornire. E poi, oltre a questo, ci saranno, più volte richiamate da ultime dalla professoressa Franco, le dispense dei corsi universitari. Queste sono andato a vederle. È stato un modo anche per scappare dal dipartimento, una cosa importantissima da fare, c'è il convegno, devo studiare, e questi sono i dispensi dei corsi sulla pittura veneta del 3 e 400, e sono delle dattiloscritte, però soltanto di recente criticamente considerate in un eccellente articolo di Gianmarco Russo pubblicato nel luglio 2015 su Paragone. Poi ci sono citate ieri dalla professoressa Bandera il Calepino veneziano, naturalmente in arte veneta, e la recensione sul Burlington Magazine. E quindi tutto questo per un volume già memorabile anche nei suoi riflessi polemici.
per citare questa volta, ieri ho imparato molto dalla relazione di Giuliana Tomasel, soprattutto dalla recensione di Arcangeli. Anche Briganti, nel primo dei suoi ritratti dedicati al suo maestro, recentemente ripubblicato da Giovanni Agosti nel carteggio, insomma, Briganti Longhi, pone l'accento sul ritratto apparso nella Fiera Letteraria, in cui parla delle polemiche che questo testo memorabile già, e questa è la riedizione del 52. Anche noi nel nostro dipartimento abbiamo il nostro archivio, questa è la copia di Morassi. La copia di Morassi è più interessante, diciamo così, ma le notazioni di Morassi, anche un po' acide, sono sul Settecento e non è mia competenza e non è mio, insomma, in questo. Allora, ho diviso la relazione in 3 punti. Mi rendo conto che non ci arriverò mai ai 3 punti e quindi intanto ne vediamo quello che riusciamo a fare. Allora, la prima, nelle note, riguarda questi 2 grandi artisti. Nelle note alle tavole dell'edizione, quindi mette in risonanza il viatico con arte italiana e arte tedesca. Nelle note alle tavole dell'edizione in volume, ecco qua, del viatico per 5 secoli di pittura veneziana, Longhi ritorna su un dipinto da lui attribuito a Giovanni Bellini, reso noto, e lo vedete, sono queste mani giunte, reso noto per la prima volta da Corrado Ricci nel 1905, ecco qua, con la designazione di Scuola Veneta, una designazione che lo stesso Ricci nel testo del suo contributo aveva ulteriormente delimitato a Scuola Bellinesca. Si tratta di 2 mani giunte, secondo Ricci mani congiunte in preghiera, che Longhi aveva già pubblicato con la medesima attribuzione al Bellini alcuni anni prima del viatico, in arte italiana e arte tedesca, inaugurando una sezione di confronti fotografici che nelle sue intenzioni esemplificavano diversi momenti del decennale rapporto di Albrecht Dürer con l'arte italiana. Mi sia consentito in questa sede un breve commento su tali confronti. Su quello che coinvolge il dipinto belliniano mi dilungherò maggiormente fra poco. Invece vediamo gli altri. Naturalmente il confronto è straordinario, come vedete, ma su questo ci ritorneremo successivamente. Gli altri mettono in rapporto, scusate, le foto le ho fatte io col mio telefonino dalla copia del Germanico, chiedo scusa, ma sono opere di una certa notorietà, per dire così. Mettono in rapporto disegni di Albrecht Dürer, e questo è importante perché fra il 1936 e il 1939 era uscito Friedrich Winkler, il grande corpus dei disegni di Albrecht Dürer, ancora opera di riferimento. Quindi questa è la fonte per Longhi, con altri disegni di artisti italiani fra 4 e 500 di vari contesti geografici. Questo primo confronto è fra un disegno a carboncino datato 1503 della testa del Cristo morto e la testa in scorcio di Apostolo, attribuita all'epoca, e ancora in parte oggi, a Melozzo da Forlì, conservata al British Museum. Questo confronto, prima di Longhi, era stato proposto dai coniugi Tizze, che abbiamo ricordato anche in precedenza, nel primo volume del loro catalogo dell'opera completa di Albrecht Dürer. Lascia quindi un certo sconcerto leggere nel successivo catalogo dei disegni di Dürer, pubblicato dalla Strauss nel 1974, che la sezione dei Tizze non ha mai trovato seguito. Naturalmente Strauss non conosceva arte italiana e arte tedesca, ma è un significativo dell'incapacità di leggere Longhi che ancora a volte vediamo. Cioè leggere Longhi per la ricerca delle attribuzioni o della mancanza, io penso che sia proprio un errore gravissimo. E su questo devo dire la penso come Giovanni Agosti su tutta la polemica che c'è stato su Giovanni Bellini, e vorrei anche, insomma, che attraverso questi confronti venisse un po' fuori anche una possibilità di forse leggere Longhi in una maniera un po' più rispettosa, toglierlo dall'agone del dibattito storiografico corrente, che mi sembra sbagliato. Il secondo disegno di Dürer riprodotto da Longhi è un supposto ritratto. Scusate, questo era il disegno, ve lo faccio vedere, ma questo è Giovanni Bellini.
Cioè, nel senso, nella mostra del 2015 la Caterina Schmidt-Arcangeli lo attribuisce a Giovanni Bellini. Giovanni Bellini del tempo di San Vincenzo Ferrer, Popham è stato lui nel suo catalogo del 51 a dire no, questo è Giovanni Bellini, e così Robertson, avvicinandolo al San Cristoforo, no? O alla testa di Cristo del politico di San Vincenzo Ferrer, longhianamente recuperato nel Novecento in quel fondamentale articolo. Le opinioni sono controverse, insomma, ma non è questo il punto. Appunto, non è per questo che Longhi fa questi confronti, e spero di essere più chiaro più avanti. Allora, il secondo disegno che riproduce è questo. Riprodotto confronto, come vedete, per Dürer riproduce un supposto ritratto del pittore Konrad Merkel, no? Come appare al Tag, cioè nei suoi giorni, nelle sue vesti di tutti i giorni, per dire così, datato al 1508. Viene considerato da Winkler uno dei più impressionanti, no? Disegni, ritratti di Albrecht Dürer, in cui il forte scorcio del viso fa sì che i lineamenti rugosi e il naso prominente assumano le sembianze di una possente catena montuosa, ed è da Longhi accostato a una testa maschile con copricapo, disegno a penna con acquerellature marroni e bianca conservato agli Uffizi, con assegnazione antica da Lesso Baldovinetti. Lo vedete in basso a sinistra, c'è la grafia di Baldinucci probabilmente, del primo conservatore, che Longhi però attribuisce, ed è l'unico, a Paolo Uccello. Un'ipotesi fino ad allora, credo che io sappia, mai discussa dalla critica e poi uscita, perché tutti leggono arte italiana e arte tedesca il testo, ma non ritorna con i confronti fotografici. E Giovanni Agosti, per esempio, di questo disegno, nel suo catalogo sui disegni di Rinascimento in Valpadana, ne aveva spostato la pertinenza fiorentina, attribuendolo a un anonimo ferrarese bolognese della fine del 400. Come supposta copia da Ercole De Roberti. Però l'operazione di Longhi, al di là della questione attributiva, da lasciare in questo sede sullo sfondo, mi pare però evidente, come per Longhi, in entrambi i confronti, sia importante mettere in risalto la radice quattrocentesca e italiana degli scurti praticati da Albrecht Dürer, un problema antico che risale all'Omazzo, diffusamente studiato nella letteratura artistica in lingua tedesca della prima metà del Novecento, a partire dalla tesi di dottorato del giovane Erwin Panofsky, la Dürers Kunsttheorie, un libro altamente elogiato da Schlosser nella letteratura artistica e ben noto allo stesso Longhi, che lo cita puntualmente nell'ampia sezione sulla ricostruzione storica della fortuna di Piero della Francesca, di cui abbiamo fatto riferimento già dalla prima edizione della monografia del 1927. Proseguiamo con questi confronti, ce n'è ancora due, poi riprendiamo il discorso belliniano. Il confronto fra i due disegni di Apollo e Diana e del portastendardo di Raffaello è un confronto molto intelligente, anche questo, e si gioca invece sul piano dello stile all'antica. L'Antikische Art, così la chiama Dürer in una lettera all'amico Pirkheimer, scritta da Venezia il 7 febbraio 1506, da lui ricercato proprio negli anni a cavallo del secondo soggiorno veneziano, con il disegno londinese che, insieme al Bulino dell'Adamo ed Eva datato 1504, rappresenta probabilmente il momento più alto della personale inchiesta di Albrecht Dürer sulla forma classica. Il disegno della fuga in Egitto, è quello a destra, conservato a Berlino, datato 1511, un capolavoro della grafica düreriana del secondo decennio del secolo, è confrontato da Longhi con un disegno egualmente a penna ai tempi creduto del giovane Tiziano, così esposto nella mostra dei disegni di Tiziano del 1935, ma dal 1976 per senso comune spostato a Domenico Campagnola, che raffigura due fanciulli inginocchiati in un paesaggio, ma la scarna didascalia longhiana, e su questo tema delle didascalie ci ritorneremo perché sono essenziali nel diattico, figure e paese,
indica precisamente il senso del rapporto che si deve instaurare con l'invenzione düreriana. Nel giudizio di Winkler, un'immagine in sé compiuta, cui non manca però la freschezza del primo abbozzo. Ritorniamo alle mani di Casacavalli. Pubblicandole per la seconda volta nel Viatico, le due mani giunte in Casacavalli a Ravenna, di antica provenienza veneziana, sono cosa mirabile del Bellini intorno al 70 e furono certo viste, sto citando Longhi naturalmente, studiate dal Dürer a Venezia nel 1506 perché se ne valse subito dopo in un passo del perduto altare Heller. È significativo notare, come ha fatto Giovanni Romano, che nel Viatico la Pala di San Bartolomeo, cioè il quadro veneziano di Albrecht Dürer, non ha diritto d'ingresso. Ma queste citazioni sono ugualmente significative perché segnano un momento essenziale per Longhi, dato che attraverso questi confronti egli intende dimostrare visivamente come Dürer possedesse, cito, sull'arte italiana conoscenze molto più estese che non abbiano oggi i suoi esegeti. Fine citazione. È un'osservazione questa di una quindicina d'anni più tardi, contenuta nel celebre articolo in cui Longhi attribuisce a Dürer la Madonna del Patrocinio rinvenuta nel convento delle Cappuccine a Bagnacavallo. Richiamando questo affascinante dipinto di Mani, per Longhi si trattava di un frammento di una composizione più ampia. L'attribuzione a Giovanni Bellini, ho provato, ma non è il tempo ora, magari negli atti lo farò questo, comunque l'ho fatto, a vedere la consistenza delle attribuzioni longhiane. Per queste mani, diciamo che Fritz Heinemann, in quel volume molto, che è una congerie anche molto confusa di confronti, la nega in favore di Pier Maria Pennacchi, ma fu in seguito riconfermata da Terisio Pignatti per rifermarsi ai conoscitori veneti, e poi nell'ultimo catalogo con la cautela della pittura belliniana, con la cautela del punto interrogativo, da Anchise Tempestini. Però al di là ora di questi discorsi su cui non mi voglio veramente minimamente soffermare in questa sede, Longhi lo paragona a uno dei più famosi disegni di Dürer, preparatorio per le mani dell'Apostolo in ginocchio, sulla destra del pannello centrale del perduto altare Heller, in cui le dita leggermente piegate, che suggeriscono una cavità tra le mani, creano la medesima potente sensazione di tridimensionalità. Particolari eseguiti con tanta verità e di tanto rilievo che era uno stupore, come ebbe a osservare Filippo Baldinucci nel 1686, traducendo la lettera a un brano contenuto nello Schilderbuch di Karel van Mander, che descriveva la grande pala Heller nella sua collocazione originaria nella chiesa dei frati domenicani di Francoforte, prima che fosse venduta al Granduca Massimiliano II di Baviera. Ora non so, io penso che fra poco... C'ho addirittura 10 minuti, allora forse ce la facciamo. Madonne col bambino. Allora vorrei dire due cose sulle Madonne col bambino belliniane presenti nel Viatico. Nella medesima lunga nota di commento alla tavola dell'edizione in volume del Viatico per 5 secoli di pittura veneziana, in cui Longhi affronta il problema della conoscenza della pittura belliniana da parte di Dürer, lo abbiamo visto, durante il suo soggiorno veneziano del 1506, egli dibatte anche una questione davvero centrale per la pittura veneta del 400, ovvero quella del riordinamento cronologico, cito dalla nota di Longhi del Viatico, di tutte le Madonne del Bellini fino al 73, che è una data essenziale nella cronologia longhiana, che è il tempo approssimativo appunto dell'altare di Pesaro, che quindi c'è nel Viatico. Questione centrale anche per il Longhi, studioso di Giovanni Bellini, almeno da quando, al servizio di Adolfo Venturi e dell'arte, cura quell'interessantissimo bollettino bibliografico ricolmo di spunti indispensabili per capire a fondo anche i suoi maggiori scritti successivi. Vi ho citato l'importanza per me del testo di Cagliotti, che mi ha aperto gli occhi sull'importanza di questo censimento.
dovevano comparire in Critica d'arte e Buon Governo queste recensioni, ma nel volume di Critica d'arte e Buon Governo comincia con gli anni 30 e a un certo punto sono sparite. Ci sono solo quelle che Longhi ha tenuto nel volume degli scritti giovanili, e con un'operazione che però è un po', se posso permettermi, contributo alla critica di se stesso, perché anche togliere le cose o metterle è questo. Mi dispiace che quello che voleva fare Boschetto, aveva detto, cioè in Critica d'arte e Buon Governo, poi non siano entrate, e quindi sono uscite, questo che pure è la palestra del giovane Longhi, quando lui leggeva nelle maggiori lingue europee e faceva queste. Qui vedete, sono due, entrambe datate al 1118, una che riassumono un recente articolo di Detlef von Adeln, apparso sulla Zeitschrift für Bildende Kunst, dedicato al problema delle repliche nelle Madonne belliniane, e l'altra relativa all'acquisizione nel 1916 da parte di Robert Lehmann della Madonna di Casa Potenziani, un dipinto fin dal suo primo apparire agli studi nel 1911 considerato essenziale nella compiuta ricostruzione della giovinezza di Giovanni Bellini. E Longhi stesso, e il dipinto sulla sinistra naturalmente, nelle sue dispense universitarie bolognesi prima citate, scritte immediatamente dopo la pubblicazione in volume del Viatico, osserverà come la nuova struttura della, cito, la nuova struttura della mano, dal dorso levigato come un ciottolo polito, il tipo stesso della Vergine, sono gli stessi che nella Fante col vassoio di ristoro nella Natività della Vergine a Torino. Le opere sono certo contemporanee e non credo passino il 60. Riprendiamo la lettura di questa fondamentale nota di commento alle illustrazioni del Viatico. Eccolo, sono queste. Questa è la prima edizione con le illustrazioni proprio, vedete, si affrontano sulla stessa pagina. E Longhi affronta una Madonna importante, la Madonna della raccolta Kalmar, poi passata in quella Fodor e dal 2007 in collezione privata, datandola ed è quella sulla sinistra, datandola al 1465 o poco dopo. Una datazione poi che nella recensione apparsa sul Burlington Magazine alla grande mostra belliniana del 49 anticipò al 1460 circa, in questa sua opera di come dire, anticipo della cronologia belliniana, associandogli nel confronto la Madonna in adorazione, che qui a Venezia l'abbiamo vista recentemente, in adorazione del bambino dormiente, ora di proprietà della Fondazione Luciano Solini, all'epoca in collezione con Tini Bonacossi. Longhi scrive, un po' consunta in certe parti, ma ancora, a proposito della Madonna Kalmar, ammirevole nell'invenzione e conservatissima nel paesaggio, nitido come quello del Polittico di San Zanipolo. Ora, come sappiamo tutti, il paesaggio venne rimosso da Pelliccioli durante il restauro eseguito alla fine della mostra del 49. E ora la vedete appunto come è ora. Con la bellissima escogitazione prospettica della ghirlanda che, sospesa in alto al festone, serve da nimbo agreste. Più tarda, sempre Longhi, intorno al 70, la Madonna in rosso a tavola 47, tanto più conservata dell'esemplare di Verona. E poi finisco mostrandovi alcuni degli appunti di cui si parlerà nelle prossime relazioni, dei corsi, quelli della Fondazione Longhi, e questi quelli che sono andati a vedere, in cui sono le pagine proprio dove parla della Madonna che vi ho appena mostrato, Kalmar, Fodor, poi e ora collezione privata. L'ultima parte è un omaggio anch'io, allora, mi è piaciuto tantissimo il coinvolgimento del professor Restucci, perché è stato mio professore a Siena, e quindi non ho però il libretto da lui firmato, però io ho, perché a Siena la specializzazione non ce li facevano più firmare, però anch'io ho i libretti firmati, e valore espressivo del taglio è una frase di Carlo Del Bravo, questo è il pezzo che è stato allievo di Longhi, e io ho seguito le sue lezioni perché ho studiato a Firenze e ho gli esami con la firma di Del Bravo e di altri professori, Gregori,
Peroni. Però io sono diligente e l'ho riconsegnato il libretto e mi sono fatto una fotocopia però, prima perché ho questo spirito della mia diligenza che mi tocca. Io Poi, no, l'ho no, ma tenuto. anche Restucci, ho capito il professor Restucci che invece questa cosa era molto interessante, però l'avevo capita un po' a Siena, perché lui forse non si ricorderà, ma a volte mi chiedeva il passaggio per arrivare alla stazione di Firenze dopo le lezioni e io gli davo. No, no. No, ma io mi ricordo delle conversazioni interessanti con lui, però non so se lui se le ricorda, quindi lasciamo perdere. Allora, devo la citazione quindi a Carlo del Bravo, no? E questo intervento secondo me è uno dei più belli che io conosca, al tempo lucido e commosso, intitolato Lo sguardo di Longhi, e dove si parla appunto del tavolo del conoscitore. Sono andato anch'io in cerca se sapevo che lei aveva la copia della sovraccoperta, gliele avrei chiesto l'immagine, non l'ho trovata perché in biblioteche le sovraccoperte si tolgono. Le hanno tolte tutte, le abbiamo mantenute solo noi per il fondo Morassi, però Morassi, mannaggia, aveva l'edizione del 52, dove c'è un particolare dell'allegoria, della Sacra Allegoria degli Uffizi. E allora, insomma, mi sembra bellissimo, no? L'arte, il taglio di Longhi come espressione poetica, e naturalmente questa è molto chiara nella prima edizione, no? Guardate, le didascalie sono Madonna particolare, sono didascalie distratte, proprio longhiane, proprio non c'è scritto nulla, c'è scritto solo particolare di una Madonna, particolare di una Sacra Conversazione, particolare di una... E niente, per evitarvi lo strazio delle foto col mio telefonino, ho fatto di queste alcune immagini, no? E naturalmente i lontani di cui si riferisce Longhi, lui dice appunto che citando Longhi, lui vuole offrire al lettore una scelta il più possibile significativa del modo di Giovanni Bellini di guardare il paese, gli alberi, le nubi, o come egli li chiamava i lontani, attraverso 50 anni di pittura. I lontani è una citazione di Michele Vianello nella lettera alla marchesa di Mantova Isabella d'Este, scritta il 3 novembre 1502, in cui il famoso dipinto che non arrivava, no? In cui dice vuole metterci, citazione, no? Eziam il San Ioann Battista e qualche lontani et altra fantasia, no? Dice così. Allora, ragionando attraverso le griglie della cronologia longhiana, come ebbe a confessare nelle sue dispense bolognesi lo stesso Longhi, egli si considerava, cito, fra tutti il più disposto a retrodatare, in confronto all'uso corrente, quasi ogni dipinto di Giovanni del Bellini giovine. Si va da poco prima del 1460 al 1514. Quindi questi lontani diventano l'argomento di una serrata e civilissima conversazione che Longhi instaura con una vertiginosa serie di capolavori pittorici, inaugurata, eccolo qua, scusate, ho fatto le scansioni, non ho la prima edizione del Viatico, anche se si trova, però ho l'edizione delle opere complete, le ricerche sulla pittura veneta vengono da lì. L'unica cosa che mi permetto di criticare questa edizione è che, se vedete, sono tutti i tagli in Longhi. In questa edizione a un certo punto c'è il taglio anche dell'orazione dell'orto, che non vi farò vedere, significativamente senza figure umane, il particolare di Longhi. Nell'edizione delle opere complete ci hanno aggiunto, non so perché, il dipinto intero accanto. Hanno rotto la poesia del taglio di Longhi e mettendo un dipinto intero. E non so perché i criteri delle edizioni delle opere nazionali valgono, perché sono diversi, perché iniziano Longhi vivo, questo è stato fatto alla fine degli anni 70, non so perché nel corredo iconografico, e come vedete anche le didascalie sono diventate altra cosa. Questo lo possiamo comprendere in un'edizione delle opere complete, non comprendo l'inserimento
in una serie così serrata di tagli l'inserimento di un intero dipinto, che poi è notissimo, come l'Orazione nell'orto. Ma questo è solo un discorso a distanza di 40 anni che faccio io, aprendo la prima edizione e l'edizione. Finisco, quindi, vedete, no? Questa è... Nelle dispense, è la Madonna Kessler, ora al Rijksmuseum, nelle dispense per i suoi studenti bolognesi, Longhi descrive precisamente il senso di questo taglio, specificando come, cito, nella laguna che appare oltre la postierla, schiarita gli isolotti strisciano nel crepuscolo come zattere a pieno carico. Poi ci sono, non vi faccio vedere il taglio dell'Orazione, ci sono questi straordinari dei alberi, figure armenti della trasfigurazione di Capodimonte, per citare il Longhi Maior della parte maggiore del viatico, vero e proprio punctum saliens della pittura veneziana dopo il 1480, e nelle lezioni... questa memoria di questo taglio è già nella breve ma veridica storia della pittura italiana, perché qui dice, per esempio, dice a destra, descrivendo questa nelle sue famose ecfrasi, un albero tipografa sul cielo in grassetto le proprie fonde brune, a sinistra un altro più esile accenna ancora all'antica nervosità mantegnesca di Bellini. Le ragioni del taglio erano già in questa descrizione della breve ma veridica storia. Poi due tagli particolarmente commoventi sono quelli delle Madonne, in cui c'è scritto Madonna particolare nella prima edizione. Allora, la prima è la Madonna col bambino, ora alla National Gallery di Washington, già in collezione Booth a Detroit. Non so perché è stata esclusa dal Lucco, dal catalogo delle opere di Longhi, e che è stata confermata però da Tempestini. E Longhi osserva, spiegando il dipinto ai suoi studenti bolognesi, lo stesso può dirsi della stupenda Madonna Booth, non senza ricordi della piramide umana creata da Antonello nella Madonna Benson, però più fortemente rifusa dal maestro nel suo spirito più umano, che narra con passione i riflessi di un corpo come delle nubi in confronto all'inumano Antonello. No? Quindi anche qui è spiegato molto bene. E direi la seconda invece è questa, che è stata esclusa poi dall'autografia belliniana fin dal catalogo della raccolta, dal catalogo della National Gallery del 1951, un catalogo contro cui si scaglia Longhi in paragone in un editoriale sui cataloghi dei musei, perché questo catalogo nella visione di Longhi non dà conto del dibattito critico, dà solo le informazioni sul dipinto, ma non dà conto della vicenda delle attribuzioni moderne, e per lui questo è la storia delle opinioni, dice Longhi, e questo è proprio Longhi, la più interessante proprio perché verte su operazioni particolarmente delicate della mente che vi giudica, vi raggruppa, vi dirime espressioni che sorgono dalla zona più elevata dello spirito. La storia critica, quindi, come momento chiave dei cataloghi dei musei. Mette come esempio il catalogo della Pinacoteca di Cremona Puerari, che era un catalogo di una pinacoteca provinciale, ma per noi che abbiamo così studiato a Firenze facciamo un po' questa cosa passata ai 50 anni, è quello che vuol dire Longhi, cioè la storia critica va ricostruita. Direi che ho già parlato per 36 minuti, gli ultimi tagli ve li lascio. Bene. Grazie. Erano questi comunque, questi impressionanti, no? Allora, dopo Bellini, che appunto rappresenta la summa, diciamo, incarna un po' tutto il 400 veneto, a questo punto il professor Marinelli, che invito a raggiungermi qua al tavolo, ci condurrà attraverso invece il secolo del 500 veneto.
un secolo affrontato dai Longhi nel viatico, con cui appunto il maestro traccia, ricostruisce questa linea evolutiva della pittura veneta, che appunto inizia con le timidezze di Giorgione, con Tiziano che sgombra queste timidezze, il Tiziano fidiaco, e via dicendo, passa attraverso Lotto che in qualche modo ci propone il primo paesaggio puro della storia dell'arte, no? Quasi una natura morta di paese. E poi andando avanti appunto Bassano, Veronese, e tra questi il Tintoretto bistrattato dal Longhi. Ecco, a parlarcene sarà appunto il professor Sergio Marinelli, che non a caso di questi argomenti ha grandissima competenza, professore che ha sempre unito il lavoro sul campo, il lavoro in ambito museale, soprattutto a Verona, alla docenza universitaria a Ca' Foscari, che è un grande specialista di Veronese, la prospettiva, specialista di Tintoretto, e che appunto ci condurrà meglio di chiunque altro in questo capitolo del viatico. Ma veramente io ho parlato dello stesso argomento nel 2012 in questa sala, ero su quel tavolo libero, non qua. Ecco, e quindi ho il terrore di ripetermi. Aggiungiamo che di Longhi si è detto tutto il bene possibile, e quindi cosa resta se non cercare di parlarne male? Non vedo altro. Lo stesso Longhi credo che si sarebbe mortalmente annoiato a un convegno di buonisti. Direi però che mi sono commosso al percorso amorevole veramente che ha fatto di Longhi poco prima di me Giovanni Maria Fara, per cui ho anche paura di sembrare il cattivo della mattinata, insomma. Ecco, dei temi che ahimè anch'io tratterò, sfiorerò, tutti hanno parlato, e quindi devo solo ricordare come il viatico è un'occasione per Longhi di rifare, di ripercorrere una storia dell'arte veneta. Ecco, una storia dell'arte che era stata tradizionalmente costruita sulle fonti, quella di cui lui appunto si trovava a rivedere le opere nel 1946. Una storia dell'arte che aveva una solida tradizione proprio basata su una scaletta che era Ridolfi, Boschini e soprattutto Zanetti, che è stato veramente il configuratore della storia dell'arte veneta. Longhi conosce bene tutte queste fonti, questo è chiaro. Le conosce bene, le usa, non le cita mai però, le usa con molta abilità e molta astuzia, soprattutto Ridolfi, che credo, non so se sia mai, adesso non ho fatto tante verifiche. Ecco, il povero Boschini è citato così come, benché estesamente, come un po' il buffone della situazione, insomma, che serve a rallegrare il lettore con il suo linguaggio che sappiamo è solo apparentemente veneto. Per cui Longhi si avvia a ripercorrere sinteticamente, cosa che io non farò perché altrimenti comunque servirebbero alcuni giorni, a ricostruire la storia dell'arte, della pittura veneta,
ecco, con quella che secondo Roberto Calasso, nella sua prefazione di Rosa Tiepolo, uno, non so se è uno studioso Calasso, comunque uno scrittore per me molto rispettabile, ecco, Calasso dice che Longhi aveva praticato tenacemente una poetica della faziosità, e di questa poetica della faziosità il Viatico è il capolavoro. Allora, nel mutamento rispetto alla tradizione, il Cinquecento presenta un nuovo protagonista in assoluto, che è Lotto, Lorenzo Lotto, proprio perché Lotto serviva anche a un altro percorso che interessava di più Longhi, il percorso che portava però in una direzione prospettica che era fuori dell'arte veneta, portava Caravaggio, nel senso che per lui Caravaggio, lo precisa bene, non è un pittore veneto, anche se appunto qualcuno, anche recentemente, dice che sulla scia anche del viaggio di Bellori che manda Caravaggio a Venezia, anche Caravaggio ha non poco da spartire con l'arte veneta, compreso il suo maestro Peterzano, che fino alla fossa continua a firmarsi allievo di Tiziano. Ecco, allora Lotto è uno dei due protagonisti veri, o dei tre, della pittura veneta del Cinquecento. Il comportamento del Lotto di fronte ai modelli classici è del tutto lombardo e procede elusivo, cauto, sotto ogni armatura stilistica, per trovare il suo sbocco in risultati che sono tradizionali di quella regione. Ma dal 1515 in poi Lotto è certamente un paesista lombardo, proprio lo inquadra in questo senso Longhi come appunto uno degli anticipi di Caravaggio, perché aveva anche anticipato che ha un ruolo iniziale Lotto in quanto gli spetta nell'ordine la precedenza, leggendosi la data nella storia veneta, nella storia dell'arte veneta, la data 1500 in un suo quadro compiuto e nuovo come il San Gerolamo del Louvre, quando cioè non era ancora traccia di Giorgione né di Tiziano. Ecco, quindi Lotto è l'apertura del Cinquecento veneto, che però viene inquadrato subito, abbiamo visto, i due pezzi che vi ho letto sul Lotto paesaggista lombardo, in realtà vengono dai quesiti caravaggeschi del 29, quindi è un discorso che lui ha bene in mente e bene ha preparato. Ecco, sul discorso del valore etico, estetico e stilistico dei termini geografici come lombardo, veneto, eccetera, non vorrei aprire una parentesi perché non la chiuderemmo più, insomma. Da quando ricordo che il buon Giovanni Agosti, caro amico di Fara, si stracciava le vesti quando qualcuno scriveva che Mantegna era un pittore veneto. Insomma, Freud ha detto che la definizione di una personalità è nei primi 6 anni di vita. Mantegna è rimasto nel Veneto fino ai 27 sicuramente, insomma. Quindi anche lì sarà molto da vedere, non lo dico polemicamente,
Poi è finito a Mantova, che in Lombardia entrerà nel 1700, insomma, non è una cosa così scontata. Ecco, Lotto appunto rientra in questo filone che dove nei quesiti caravageschi aveva compreso soprattutto Savoldo e altri viventi a Venezia ma lombardi, rientra il filone che alla fine converge su un artista che presumibilmente giustamente per lui non è lombardo. Ecco, Lotto però, non indugiamo oltre, nella storia dell'arte veneta non ha fortuna. Conosciamo le prese in giro dell'Aretino nei suoi confronti e anche di altri, ecco, per cui deve cercare fortuna altrove e va ricordato che se, come scrive Longhi, se il tempo avesse inteso la carica rivoluzionante che era in quelle modeste opinioni, il Lotto avrebbe assunto il luogo di pastore d'anime pittoriche e l'arte veneziana si sarebbe avviata in direzione del Rembrandt e non del Tintoretto. Ecco, la fissa di Tintoretto è la linea guida di tutto il viatico, sia chiaro, che è una cosa strana e purtroppo ci torneremo anche alla fine ed è inevitabile ritornarci. Nel 1914, nella breve ma veridica storia, Longhi parla di Tintoretto e ne parla benissimo come uno dei più grandi della storia dell'arte. Adesso ho letto già nel 12 tutti i pezzi, se eravate presenti potevate ricordarlo. Comunque è sintomatica e curiosa anche come cambiamento di direzione della ipotesi di Longhi, perché nel 14 Longhi non ha riserve su Tintoretto. Comunque invece è interessante vedere come letterariamente viene considerato un evento. L'esilio, il fallimento di Lotto che si ritira in convento dopo aver visto la fortuna appunto di Tintoretto diventa quasi un modo, uno di questi aforismi, di questi topoi letterari, perché tutto il viatico è costruito su questi aforismi folgoranti di assoluto, che sono di un valore letterario indiscusso, anche se forse, secondo alcuni, non coincidono con le valutazioni di tipo storico ed estetico, insomma. Lotto comunque fu un amore anche per Longhi, tanto che credo sia stato lui a indirizzare l'Abanti a fare una monografia su Lotto, con le schede di Boschetto, che era il suo segretario. Ecco, praticamente è qualcosa che lui affida diciamo, ai suoi più vicini. Ecco, come accadrà in altri casi dove lui basa il valore e la forza di un artista su quello che è stato l'esito nei secoli futuri, ecco, ricorda la carità di Sant'Antonio a San Zanipolo, che naturalmente per il nostro per Roberto Longhi è un anticipo di Goya. Ecco, il Lotto si confronta col Tiziano tardo
che per Longhi, anche il Lotto tardo però, è bello talvolta come un Renoir dell'epoca di Cagnes. Su questo vale la pena di fissarsi un attimo, perché tutta la grande rivalutazione, perlomeno per gli artisti del Cinquecento, è basata sull'affermazione che i loro presupposti trovano come sviluppo nell'età moderna, soprattutto francese. E si ha ben a citare qualche rievocazione di sfuggita nell'epoca prima del 22, ma dal 22 al 45 in genere non si citano come paragoni di valore gli artisti francesi. E questo deve essere molto importante, perché proprio è il paragone che dà la valutazione appunto dell'arte antica. Io ricordo che ad esempio il mio predecessore a Verona, Licisco Magagnato, che non era un longhiano, grande amico di Ragghianti, mi diceva che loro avevano capito Tiziano vecchio attraverso Renoir. Ossia, tutta questa rivalutazione del Cinquecento veneto era fatta attraverso l'impressionismo francese. E la cosa si conferma da una citazione che io ho trovato sempre fondamentale, che si trova nel catalogo di Jean-Pierre Cousin, il Copier-Créé, che è stato il catalogo di una delle mostre più intelligenti fatte mai in tutti i tempi, in cui si riferisce, si riporta da Berthe Morisot, che è stata anche una compagna di Manet, che nelle loro conversazioni Manet e Degas dicevano, giustamente credo, che l'impressionismo non è nato sui prati dei papaveri, come volevano far passare allora, ma era nato nelle sale del Louvre guardando i pittori veneziani. Ecco, e naturalmente si possono citare le innumerevoli varianti del concerto campestre, che è forse il primo quadro veramente impressionista di tutti i tempi, ma anche la copia di Manet dell'autoritratto di Tintoretto, insomma. Ecco, questo fatto di ripercorrere al contrario un percorso che non è mai stato dichiarato, ma era chiaro agli impressionisti, è, credo, uno dei raggiungimenti delle coscienza critica più importanti, che viene attraverso il viatico. Poi, appunto, l'affermazione di Lotto va tutta a scapito di Giorgione, che come Tintoretto appare un artista velleitario e non realizzato, a parte il fatto che trovo singolare, lui ricorda: il mio catalogo di Giorgione è alle stampe da molti anni. Ecco, questo catalogo vorremmo vederlo, perché sarebbe stato appunto molto interessante da vedere, perché proprio Giorgione, sia perché in parte lo riduce ai debiti emiliani da Costa ed altri, ecco, in parte lo riduce a un po' un fallimento artistico, parlando di Castelfranco, dove dice appunto della pala tutto il male possibile, quanto alla Madonna stessa è un capolavoro nel genere delicato. Ecco, dice il male come per Tintoretto, parlandone bene però. Una
uno squisito frammento galleggiante di un'esperienza fallita e fortunatamente senza postumi. Però anche il lotto marchigiano con le sue pale poteva essere infilzato anche in maniera molto peggiore, insomma. Però vedete che le rievocazioni letterarie sono diverse, e comunque Giorgione dice che le sue cose furono cosa quasi moderna, quasi Caravaggio, quasi Velázquez, quasi Manet. Vedete sempre il confronto che dovrebbe essere avvalorante, ma non lo è, perché è quasi appunto dell'opera degli impressionisti. Ecco, però come per Giovanni Bellini, di cui forse, considerando lo spazio dedicato, finirà in terza posizione, però Giovanni Bellini è l'artista più indiscusso per Longhi, non ha confronti. Ecco. E l'altro è ovviamente intoccabile, è Tiziano. E parlando delle opere di Tiziano, mi piace dedicare anche questo passo all'amico Giovanni Maria. Ecco, mi avvedo che mai Firenze e Roma seppero altrettanto rivivere una sognata classicità. In tutto il Tiziano giovane è veramente qualcosa di fidiaco. Il suo impasto stesso ha il tepore vivente del marmo greco e la medesima sensualità sublimata. Ecco, mi pare che questo sia uno dei passi più belli che aggiungo a quelli letti prima dalla nostra presentatrice. E ancora qui lo porta inevitabilmente il confronto a quelli che non erano i contemporanei, ma erano passati da poco. Sempre parlando di Tiziano, crespe, delicate e volanti, bruciature, liquefazioni lievi, tocchi brulicanti che rammentano le dolorose cicatrici del Cézanne quando cercava di réaliser ciò che a Tiziano riusciva senza pena. Ecco, in questo caso l'antico è anche meglio del moderno, ossia quasi c'è qualcosa di stentato nel Cézanne che insegue Tiziano. Ecco, per lui appunto questi artisti come Renoir, soprattutto Renoir è indiscutibilmente quello che più importa a Longhi, ma anche Cézanne è uno dei grandi riferimenti appunto del paragone. Ecco, faccio una minima digressione, mi ha sempre colpito, e me ne sono accorto tardi, che Renoir, ad esempio, che dalla sua pittura non si capisce come ci si fa arrivare, abbia curato un'edizione di Cennino Cennini, che dimostra, se non altro, una grande unità della storia dell'arte. Ecco, su Tintoretto non mi dilungo perché ci siamo dilungati troppe volte, dico solo che la sua cultura veramente è stata variamente considerata nei diversi tempi da Longhi. Ecco, un'ultima, già letta e riletta, ma che un'ultima citazione su Giorgione che mi dimenticavo, ma che devo dire perché purtroppo è la sintesi di questo paragone,
è quella strafamosa, voi ne sarete annoiati, che dice: posto per figura che Giorgione sia il Manet della pittura veneziana del Cinquecento e Tiziano il Renoir, in questo senso per loro Renoir era più importante di Manet, ecco, il Bassano ne sarà certamente il Monet. Ecco, questo va detto perché proprio tutta questa costruzione dei valori è fatta sul parallelismo, appunto, tardo Ottocento francese, Rinascimento. Invece, solo per tornare a Tintoretto, volevo solo leggervi un passo che di solito è trascurato, ma che è molto significativo. Parlando delle opere in mostra, come c'era il San Demetrio di San Felice, Longhi scrive, parlando del San Felice, presenta meccanismi di questo tipo. Si vede ad esempio la riga di luce sull'asta. Non è neppure casuale che verso il 40-45 certi provinciali bergamaschi come il Gallo e il Galizzi, che più patentemente si approssimano ai metodi dei Madonneri, siano anche i più vicini alla tiponomia prevista e replicatissima del Tintoretto, tanto da suggerire che ad essi possano toccare alcuni dei dipinti solitamente creduti cose giovanili del maggiore maestro. Ecco, questo è un passo fondamentale che apre la via a tutti gli studi di Eccles. Come dimostrato, gli americani non hanno mai inventato niente di queste cose. Ecco, ma veramente manca solo che vada a trovare le opere. Ecco, questo penso che sia pochi, solo gli specialisti maniaci lo apprezzeranno, ma pochi apprezzeranno appunto questo punto, che è uno dei più geniali e di visione appunto del viatico. Ecco, non dico niente di Bassano, di cui appunto grande stimatore il nostro, e non di Veronese, di cui gli elogi sono sperticati, però sostanzialmente Veronese è un fidiaco come Tiziano, ossia sostanzialmente lui non dice niente, insomma, di nuovo, mentre nel caso, vedete, del Tintoretto Galizzi apre una prospettiva di 80 anni, ecco, una prospettiva a cui il Pallucchini ha cercato, si è sentito di rispondere. Se voi pensate che l'opera critica più famosa di Pallucchini, più importante, parliamoci chiaro, il giovane Tintoretto è del 50, vedete che è la risposta immediata, il tentativo di rispondere sommessamente, senza critiche polemiche, al viatico. E tutto nasce alla Galleria Estense. Sì, tutto nasce dalla Galleria Estense, dal ritrovamento nel 1937 che fa nella Galleria Estense il nostro scrittore. Ecco, vi leggo qualche altro passo che non so quanto piacere farà, ma è comunque divertente, che riguarda, le expertise di Longhi, che sono, anche le expertise sono dei documenti storici, nella misura in cui sono fatte ne va tenuto conto. Ad esempio, queste lettere, queste expertise interessanti, abbiamo
di questa non ho riportato il testo qui, ma 20 marzo 52. Ecco, dice Longhi, si parla di un ex voto, ma di classe elevatissima, giacché la nobile sobrietà e insieme ricchezza del colore, il pieno dominio dei modelli umani prescelti, ogni tratto stilistico, insomma, mostrano di appartenere alla mano di Jacopo Tintoretto, di un'opera così importante del grande veneziano. Ecco, nell'expertise lui torna anche al linguaggio del 1914. Tintoretto è un pittore eccelso senza difetti. Ecco, per questa crocefissione, che è di una lettera del 1960, dice: «Caro Signore, mi rallegro veramente con lei. La tavoletta raffigurante la crocefissione che ella mi ha inviato è infatti uno splendido Tintoretto, ancora giovane, intorno al 45-50. Ecco, salto, ma al di là dello schema prescelto, ecco, parla di dense e fosche nubi nell'alto dove si dibattono i due busti degli angeli che raccolgono nei calici il sangue del Redentore. Sulla veduta di Gerusalemme, toccata con un brio di tocchi argentei da anticipare quasi, si direbbe, Francesco Guardi. Non commento. Ecco, un'altra, ahimè, devo ancora dilungarmi. Ecco, questo è il testo. Un'altra recentemente expertise che ho recuperato è di questa tavoletta che lui dice attribuita da attribuire al Greco, che fa parte delle tavole delle attribuzioni al Greco, e dice è una produzione caratteristica del primo tempo veneziano in tecnica da madonnero bizantino di Domenico Teotocopuli detto il Greco. Produzione che è stata recentemente riesumata e confermata anche dall'esistenza di parecchi esempi del gruppo che recano la firma dell'artista e la data di esecuzione tra il 65 e il 70. In realtà è una imitazione, no, niente, è una imitazione di Michael de Maskinos, ma un'imitazione, non voglio fare attribuzioni, vedete il testo. Ecco, tra il 45 e il 55 Palluchini e Longhi sono impegnati insieme nel catalogo della collezione Messinis, console greco a Venezia, che aveva 119 quadri attribuiti al Greco. Palluchini organizza la pubblicazione del catalogo con le fonti ve le leggerete negli atti, se no la signora qua mi aggredisce. E nel 57 è annunciata la monografia. La monografia non esce, Palluchini lamenta il problema delle firme che erano state convalidate da Pelliccioli e poi in tutti i successivi restauri si dileguavano. Ecco, Pelliccioli pare che abbia un ruolo molto importante nel discorso delle attribuzioni al Greco, molto più di quello appunto che si pensa. Comunque il catalogo della collezione Messinis doveva essere a 4 mani. C'è stato il problema delle firme, ma soprattutto il fatto che Longhi non ha mai consegnato la sua parte. Ancora nel 57 la stanno aspettando.
Ecco, Pallucchini invece ha consegnato all'editore Poncet francese il suo testo con il commento amaro, almeno per recuperare i soldi del contratto. Ecco. L'ultima parola di congedo, ecco, l'importanza, questo fatto di appassionarsi al greco. E il greco, più ancora di Renoir, era l'argomento che interessava l'arte contemporanea allora. E il greco aveva interessato tutti gli artisti francesi. Degas aveva una collezione di greco, non tutti rigorosamente falsi, probabilmente tutti rigorosamente di bottega, ci sarà stato anche qualche Jorge Emanuel, eccetera. Ecco, il greco porta male secondo me perché tutta questa collezione appunto risultava falsa. E il greco era il pittore su cui si fondava Picasso blu, ecco, e quindi era l'artista più interessante per i contemporanei. In questo abbaglio sono stati presi sia Pallucchini che Longhi, purtroppo anche il povero Messinis, console greco a Venezia, che ne è morto di crepacuore, l'unico che veramente deve averci creduto fino in fondo. Mi fermo. Grazie. Non mi fermo più. Grazie, io ringrazio il professore, ma ahimè noblesse oblige, le presentatrici hanno l'ingrato compito di far mantenere i tempi, quindi ringrazio il professore, invito subito Fabrizio Magani a raggiungermi immediatamente così da non sforare oltremodo sulla tabella di marcia. Passiamo subito, senza perdere tempo, al secolo successivo, il 600 e spero anche con qualche apertura sul 700, totalmente al 700, amore degli studi di Fabrizio Magani, che non avrebbe bisogno di presentazioni, ma qualche parola la dico. Si forma alle università di Padova e poi anche di Venezia, passando anche per la Fondazione Longhi. Ha una lunga e prestigiosissima carriera nel Ministero della Cultura, prima Ministero dei Beni Culturali, è stato soprintendente, ha diretto diverse soprintendenze in Veneto, quella di Padova orientale, poi la soprintendenza occidentale, poi quindi insomma io ho avuto modo di conoscerlo nel momento in cui è arrivata a Bassano, lui era ancora a capo di Verona, Rovigo e Vicenza. Oggi guida la soprintendenza di Venezia Laguna, ma contemporaneamente è stato appunto nominato direttore generale per archeologia, belle arti e paesaggio al Ministero di Roma, quindi un ruolo prestigiosissimo che però non gli impedisce di continuare ad avere la sua attenzione anche sul territorio veneto. Tra gli studi ovviamente lunghissimo è il curriculum degli studi di Fabrizio Magani, ma ricordo grande lavoro fatto sul collezionismo veneto e in particolare appunto molto sull'arte del Seicento e soprattutto del Settecento, sul quale ha scritto testi e libri veramente molto molto belli e interessanti. Lascio subito la parola. No, grazie dell'invito. In realtà le soprintendenze sono 9 in questo momento, sì. Quindi non c'è soltanto Venezia per via di una serie di problemi del nostro Ministero. Ecco, per tutta questa roba qua che gentilmente ha ricordato Barbara Guidi, in effetti mi sono chiesto perché mi avete invitato a questo convegno. Nel senso, soprattutto, in realtà quello lo confesso per divertimento nel senso letterale del termine, così riesco a distrarmi e spero di aver messo insieme un ragionamento che non sarà nuovo, ma quantomeno la sintesi dell'argomento che mi è stato affidato. Allora, credo, faccio io. Credo che ieri ampiamente abbiate discusso di quella che è la scena principale, questo giro, no? Con partenza stazione di Bologna, Roberto Longhi con i suoi studenti
non più tanto giovani, perché c'era stata l'interruzione della guerra, nel frattempo erano tutti invecchiati, arriva a Venezia perché il buon Pallucchini aveva tra l'altro promesso l'ingresso gratuito alla mostra. Mostra che ha un'immagine, quella di Piazza San Marco, che insomma l'immagine è quella della quadriga, i cavalli, che con i partigiani, il CNL, eccetera, la grande festa, vengono risistemati al loro posto, come era capitato nel 19, e in realtà un secolo prima, quando tornano da Parigi, no, grazie all'amico di Barbara Guidi, Antonio Canova. E ora si diceva che la sfortuna della guerra potesse portare vantaggi inaspettati all'arricchimento della storia dell'arte, alla sua sfera pubblica, proprio nella dimensione dell'insegnamento, della professione museale, che combattesse la deriva del disimpegno e dell'intrattenimento, con un chiaro riferimento al tema delle mostre, che già da tempo avevano destato preoccupazioni per il numero di avvenimenti considerati inutili, cui contrapporre esperienze originali, di scoperta e di entusiasmo. Questo spazio della museografia era stato segnato al convegno di Madrid del 1934, anche in relazione alla Carta del Restauro di Atene del 1931, soprattutto per quanto riguardava il lavoro minuzioso sulla storia, partendo dal dato materiale e la sua suggestiva originalità, quindi liberando l'opera dalla reinterpretazione di gusto romantico che la sensibilità ottocentesca ci consegnava. Il che avrebbe invitato a leggere, nemmeno tanto tra le righe, la filologia della conservazione e le scelte tecniche da adottare, alle quali avrebbe provveduto in Italia un apposito istituto di indirizzo ministeriale fondato nel 1939 da Cesare Brandi. Il problema fu che a Madrid, dove si discusse delle nuove idee dei musei dagli Stati Uniti e dal nord Europa, dall'Italia mandarono Ugo Oietti, che certo non rappresentava il miglior punto d'osservazione ottocentesco com'era, per diffondere qualche sensibilità o qualche pensiero che rifulgesse di luce moderna. Nel primo dopoguerra Ugo Oietti è uomo forte della cultura, diviene uno dei principali consiglieri del tempo negli ambiti ministeriali delle arti ed egli stesso, come è ampiamente noto, coltiva il filone dell'organizzazione di mostre, generoso nel testimoniare l'eredità della cultura italiana in uno stato giovane tutto da fondare. Con Oietti salì in cattedra anche l'arte barocca, dopo che se n'era raccomandato lo studio al convegno degli storici dell'arte del 1912 a Roma, ed è questa prospettiva a servirci per seguire i passi del nostro Roberto Longhi, che ritroveremo anni dopo a Venezia. Il suo momento ufficiale fu nel 22 con la mostra di Palazzo Pitti a Firenze, la pittura italiana del 6 e 700, raccontava l'avvenuto incontro con quelle tematiche figurative da Caravaggio a Tiepolo, come lo stesso Oietti sottolineò nel catalogo. Vabbè, non vi sto a dire cose note, dalla Reggia di Pitti, cito, la pittura italiana del 600 e del 700 è rientrata nella storia della pittura europea maestosamente e sarà impossibile cacciarla nell'oblio un'altra volta. Ora, su questi temi si è ampiamente dibattuto, c'è una bibliografia sterminata e naturalmente non starò in questa sede a raccontare di tutte le polemiche su questo argomento, ma insomma diciamo che la linea maestra sulle tematiche figurative del 6 e 700 partono da questo momento e quindi qui è importante capire che cosa vede, che cosa pensa Roberto Longhi. Con il suo spirito di formazione, Roberto Longhi chiudeva quei giorni del 45 passati a spiegare proprio col 6 e 700 veneziano. Cito, perché è d'obbligo, il pensiero che ha già anticipato Barbara Guidi, viene il 600 che fra i 5 secoli è il meno brillante a Venezia. Lo stesso vivace volume del Fiocco, sul quale tornerò, tanto propenso a redimere, a rivendicare, non conclude nel fondo diversamente. Venezia non ha né un Caravaggio né un Carracci,
né un Reni, né un Cortona, né un Bernini, né un Borromini, né un Baciccio, né un Preti, né un Luca Giordano. Sta molto al di sotto, non dico della grande cultura romana, ma anche delle vivaci culture locali di Genova e di Napoli. Il peggio è che non cura di conoscerle, né di tenere il passo. Bisogna ricordare che all'epoca, cioè tra le due guerre, le ricerche sul 6 e soprattutto sul Settecento veneto avevano toccato il più alto grado di apprezzamento. Se a Milano troviamo il soprintendente Ettore Modigliani, sin dagli anni 20 Giuseppe Fiocco comincia a scalpitare. Ma ci sono gli arguti, contributi, di Gino Damerini o di Giuseppe De Logu. C'era naturalmente il grande Antonio Morassi, il nostro Rodolfo Palluchini, che comincia a studiare Giambattista Piazzetta, pittore posato nell'intimità della natura, intrinsecamente intensa e profonda di variazioni cromatiche. Qui dovrei, ma insomma per ragioni di tempo mi pare che è il caso di tagliare molto, ma vedremo di tornarci magari se ci saranno gli atti. Qui bisognerebbe parlare del mondo della divulgazione attraverso le prime riviste specialistiche. Mi limito adesso a registrarle velocemente. Dedalo proprio di Ugo Ietti che esiste fino al 1933. A Monaco troviamo Pantheon, poi in Italia Emporium, poi ad esempio l'arte naturalmente del fondatore della prima cattedra italiana di storia dell'arte, Adolfo Venturi, la più filologica per certi versi, oppure ad esempio è della sede preferita da Morassi, The Burlington Magazine, no? Che ha dal Regno Unito parla anche di altri mondi come le arti applicate, insomma è un tema che avrebbe bisogno di uno spazio specifico. Come dovrei parlarvi di un altro argomento utilissimo per capire le formazioni delle teste degli occhi in quel momento, è l'editoria popolare, insomma quella tascabile che parte proprio in questo momento, dove c'è il nostro ministeriale, il potentissimo Corrado Ricci, che spinge molto, no, per pubblicare libri a basso costo per favorire quella che possiamo chiamare formazione artistica di italiani ancora tutti da scoprire, tutti da conoscere nel loro interesse. Ma torniamo a noi. Nel 22, tra aprile e novembre, era stato sufficiente, quindi torniamo a Firenze, strappare alla mostra, volevo dire, strappare qualche ora per visitare le 48 sale di Pitti occupate da oltre 1 migliaio di opere, da morire, direi. Erano orchestrate intorno al fulcro del Caravaggio e aperte a un principio generale, ma non meno efficace per l'effetto che ne sarebbe derivato, e cioè che la storia della figurazione contemporanea sprofondava nell'Italia barocca, in quel paese di miseria e divertimento in cui l'arte del Seicento e del suo seguito settecentesco aveva gridato dalle campagne e dalle città con i caldi colori della verità una materia impura di gestualità appassionata, con la pittura veloce, di getto, mossa, piena di spazio e di trama. E erano cose, era roba da mostrare con fierezza ai francesi e agli anglosassoni, ma non certo nuova per noi, se solamente pensiamo all'ormai convenzionale specularità tra veneziani e impressionisti, di cui ci ha parlato molto opportunamente Sergio Marinelli. A Firenze a primeggiare c'erano Tiepolo, Longhi, Canaletto e altri pittori veneziani con una prevalenza, mi sembra, di paesaggisti e vedutisti. Anche qui sarebbe il caso di fare una piccola digressione sulla nascita del Settecento, che poi diventerà settecentismo, come dirò a breve, parlando delle arti applicate, mobili, lacche, tutto quel mondo dove si impegna molto Morazzoni, Marangoni. A Monza ci sono le prime mostre di artigianato, a Villareale. Insomma, è una questione che per il momento teniamo a parte. E
Il veneto Giuseppe Fiocco, che sarebbe diventato il patriarca dell'insegnamento universitario della storia dell'arte a Padova, nel 1922 aveva 38 anni ed era stato chiamato a far parte della commissione regionale dei musei prestatori delle opere alla Mostra Fiorentina, dato che allora lavorava alle gallerie dell'Accademia di Venezia. Prima di concentrarsi quasi esclusivamente sul tema del 6 e 700, sui quali avrebbe dirottato anche nella nuova veste di professore nella cattedra padovana dal 29, segniamo la prima monografia divulgativa, ed è il mondo della divulgazione a cui alludevo velocemente prima, ma non meno puntuale, su Giambattista Tiepolo, è il 21. Roberto Longhi, di poco più giovane di Fiocco, ci interessa qui nei confini della nascita degli studi sul Seicento, che per lui cominciarono subito, sin dai tempi dell'università, col Caravaggio, naturalmente, ma per il momento non segnalano niente sul fronte del Settecento, né pare essergli arrivato da qualche parte l'impeto dei maestri veneziani del XVIII secolo, tantomeno di Tiepolo, come vedremo tra poco. C'è questa foto che è molto nota, che più o meno risale a quegli anni, in cui lo studioso si fa riprendere elegante, con una sigaretta aggressiva nelle labbra, cioè in realtà è un piccolo sigaro, e baffi alla Clark Gable. Insomma, un irresistibile mascalzone che inconsciamente pare un ritratto da guastone barocco, come se fosse esposto al vento della vita, con una luce di giovinezza datagli dalla capacità di meravigliarsi. Roberto Longhi entrò nelle sale di Palazzo Pitti con la grazia, direi assassina, di chi aveva voglia di maltrattare i difetti della costruzione di Ugo Oietti, decorativa, vanitosa, schierata su alcuni luoghi comuni nell'azzardo di considerare il Settecento il fondo corsa del secolo prima, del Seicento. Forse avrebbe voluto far fruttare subito le sue impressioni su come si erano organizzati i suoi occhi, che avevano visto opere del XVIII secolo al primo piano, in un allestimento incomprensibile nella periodizzazione. Ad esempio dai caravaggeschi si passava ai Tiepolo, ma era meglio stare coperti, soprattutto quando si andava ancora a caccia di un lavoro stabile. Però da restare sbigottiti, come avrebbe ricordato in un saggio intitolato Note in margine al catalogo della mostra 6 e settecentesca, pubblicato più tardi in Scritti Giovanili, ma licenziato al principio del 59, quando a Bologna e a Venezia si annunciavano nuove esposizioni dedicate al Seicento. L'arrabbiatura, che Longhi chiama il pasticcio sull'arte del 6 e 700, forse lo fa tirare dritto nelle sale del Settecento, quello veneziano in particolare, dove le combinazioni di pittori hanno precedenza col vedutismo di Francesco Guardi sul Canaletto, dandogli l'imprinting impressionista. E sembra quasi ciabattare annoiato di fronte a Giambattista Tiepolo, che era veramente una sala sottotono. Roberto Longhi all'epoca era da poco tornato in Italia dopo aver percorso l'Europa centrale nel corso di un viaggio di studio finanziato dall'antiquario Contini Bonacossi e si era concentrato anche sui maestri veneti del barocco, dimostrando di aderire particolarmente al filone classicista e a quegli artisti in grado di dimostrare un'educazione sui principi del disegno. Del resto, che lo studioso non avesse una grande opinione di quella esperienza artistica lagunare apparve chiaro a compimento del percorso critico approdato appunto al viatico per 5 secoli. Sia pure a denti stretti, i maestri a essere menzionati in quanto passabili erano coloro che avvaloravano almeno il debito verso il secolo d'oro, cioè nei confronti di Tiziano e del Veronese, e che per certi versi dimostra una certa omologazione nel giudizio. Se pensiamo ad esempio al distacco col quale Longhi avvicinava Francesco Maffei. La moda, cito, dell'orrido riberiano con Langetti e Lozanchi viene radicalmente snobbata dallo studioso, trovandosi a dover preferire le Veneri banali in pasta frolla di Pietro Liberi e Antonio Bellucci,
o di Antonio Fumiani, di cui si è parlato durante un bel convegno all'inizio della settimana, sebbene responsabile della macchina inutile di San Pantalon. Era andata meglio dopo la visita in Germania, le cui conclusioni, stese nello stesso anno 1922, vennero registrate nel famoso scherzo intitolato Un ignoto corrispondente dell'Anzi sulla galleria di Pommersfeld, in cui lo studioso aveva simulato l'invio di un resoconto di viaggio da Augusta il 6 marzo 1809 al celebre gesuita intendente d'arte, cioè l'Anzi, aggiornandolo soprattutto sulla quadreria dei conti di Schönbrunn conservata nella residenza in Franconia. Le virtù di una pittura accademica e dalla resa in chiaro, nella quale si ritrovava l'omaggio al veronese, ma pure i temi figurativi derivati dall'apertura agli amati bolognesi, avevano fatto vibrare le corde sensibili dell'amico dell'Anzi e messo in luce le qualità dei veneti del Seicento. Il corrispondente Longhi, lungo la strada che l'avrebbe portato nel cuore della Germania, era stato capace di sottili intuizioni, come quando leggeva il dipinto della chiesa dei Teatini di Monaco di Antonio Zanchi, quale trama di una più complessa e feconda vaghezza nel chiaroscuro. A Pommersfelden vi trovava poi Pietro Liberi con l'Apollonio davanti a Iarca, che giudica opera non di meno aperta, giuliva, nelle aree di teste, nelle vestiture di copia tutta paolesca, legge veronese naturalmente, o per non venir meno al proprio secolo, cortonesca. In realtà c'è stato un errore di attribuzione, ma di questo non ci porta nulla. Poi c'è Giulio Carpioni, con il quadro forse più riuscito, e cioè l'Iride nel regno di Ipnos, ritenuto, cito, scolare forse del Padovanino, ma non di meno curiosissimo dei Baccanali del Pussino. E infine uno dei principali rappresentanti della seconda generazione classicista seicentesca, Antonio Bellucci, con la Rebecca al pozzo. Poi c'erano altri quadri, Mercurio che conduce il genio alla gloria, cioè ne cita parecchi di questo pittore, il ritrovamento di Mosè, in realtà dipinti del principio del Settecento e tuttavia perfettamente in linea con la fermezza disegnativa che andava affermandosi nel corso dell'ultima parte del secolo precedente e a cui, nella logica longhiana, si voleva dare visibilità per l'intero Seicento. Con tali convinzioni, ovvero la coscienza di dover selezionare quegli artisti veneti capaci di dimostrare relazione con il fronte vincente del classicismo seicentesco e di rifiutare la tradizione del naturalismo esasperato, apprezzato peraltro in altri contesti, Roberto Longhi si apprestava a dare la propria impronta alla mostra del 6 e 700 a Firenze. L'esposizione del 22 non era stata dunque un'occasione per affinare sottili questioni interpretative sul barocco veneto, il ruolo del naturalismo, la corrente classicista e così via. Tra artisti mancanti, fraintesi o mal rappresentati era stato un vero disastro e quindi bisognava ricominciare da capo. Devo dire ancora qualcosa, molto brevemente. Buona parte dei quadri veneti vennero trasferiti da Firenze a Venezia alla mostra del Settecento italiano, del 29. La grande esposizione di regime è strappata a Roma dal conte di Misurata Giuseppe Volpi, tesa a sostanziare e promuovere il genio italico nell'arte e nell'artigianato con la totalità della rappresentazione della vita del tempo. Nino Barbantini con Giulio Lorenzetti, insomma, come sappiamo tutti. Qui adesso molto velocemente, e solo per entrare nel campo di questi ragionamenti che avrebbero bisogno di molto spazio, ma devo veramente riassumerli di molto, semplicemente un ricordo che poi risale a una recensione su Emporium proprio del 29 del buon Ugo Nebbia, che prima di essere ricordato come grande uomo di cultura a me sta simpatico perché allora era funzionario di soprintendenza, no? E lo mandavano in giro, gli facevano cambiare ufficio molto spesso perché era una testa matta
E quindi oltre alla simpatia è molto interessante capire che cosa aveva in mente quando ha visto la mostra del 29, quando allude al pericolo, cioè lo fiuta proprio il pericolo del cosiddetto settecentismo, no? Dove, cito, l'organismo e l'ossatura possono agevolmente scomparire dietro un'esterna frivolezza, il più delle volte messe insieme a base dei luoghi più comuni, sul tema infinito di maschere, baute, velade, cicisbei, languori, belletti, laccature, capricci e funambolismi d'ogni genere dello spirito e della forma, e siffatti svolazzi, comunemente sostituiti alle espressioni più sostanziali dell'epoca, spunti vale a dire comodi o maliziosi per fabbricarsi un Settecento a proprio uso e consumo. E quello che conta alla portata di chi ama le cose facili perché mediocri, tutte alla superficie. Gli studi sui maestri del Settecento veneziano avevano cominciato a prendere quota, con l'aggiunta di nuovi autori e di osservatori privilegiati, come dal fronte delle soprintendenze, ad esempio, rispecchiate nelle collaborazioni alla Mostra del Settecento. Più che una rivelazione, il Settecento veneziano fu un alveo naturale in cui Giuseppe Fiocco comincia a lavorare nell'insegnamento di Padova. Era stato tra i principali referenti veneti alla Mostra fiorentina del 22, l'abbiamo visto, ma anche di quella veneziana del 29 e a sua volta, in questo stesso anno, autore del volume La pittura veneziana del 600 e 700. La lezione del professore è come fosse il volo di una farfalla sulla pittura di luce e le sue atmosfere, nella sua dimensione storica e persino umana. Un linguaggio che si fa limpido pur nelle trasformazioni e che arriva agli impressionisti francesi, ancora, conosciuti da Fiocco. Insomma, le occasioni a quell'epoca erano molte, però insomma, almeno ricordare la Biennale del 1910, dove c'era Renoir e Courbet, ma poi la famosa mostra fiorentina organizzata da Soffici e Prezzolini, insomma, la prima mostra italiana dell'impressionismo, ancora nel 10. La costellazione veneziana dell'arte, che unisce passato e presente tra ingenuità di province e scatti visivi con le presenze internazionali contemporanee alla Biennale, trova la sua ideale inclinazione nell'esperienza sul Settecento e non si contano le iniziative di gallerie private, di associazioni culturali che trattano il tema dal punto di vista della valutazione e della promozione del collezionismo, nel guidare le sue esigenze rispettabili, ma già ingolfate da opere generosamente attribuite a questo o quel maestro di grido. Diciamo che, per sintetizzare, e spero di non essere rimproverato per mancanza di riguardo, potrei dire Giuseppe Fiocco lavora, Roberto Longhi sorveglia, qualcosa del genere. È ancora un piacere per chi è appassionato della materia sfogliare i vecchi cataloghi interpretando la geografia delle raccolte che si andavano formando, con tutte le loro convenzionalità e l'arbitrarietà della lettura di piccoli autori fatti passare per Canaletto, Guardi o Tiepolo. Nel gruppetto a Venezia, torniamo al 45, si sapeva quanto gli artisti della scuola locale appagassero la passione terrena di qualche studio recente ed anche dell'antiquariato dove era possibile trovare qualcosa di buono. Allora la domanda che ci facciamo, perché adesso capiremo velocemente cose che ampiamente si conoscono ma vale la pena di riassumere e ricordare, perché Longhi in quell'esperienza, alla fine della visita famosa, si stava chiudendo improvvisamente nella propria ruvidezza, che va al di là del giudizio. E, come noto, Falcia di Netto, Piazzetta e Tiepolo, che da quelle e da altre opere presenti in mostra, quelle che vediamo c'erano tutte, parevano oramai di fama originale e ci dice piuttosto che dobbiamo guardare la certezza ottica del Canaletto, come è stato ricordato da Barbara Guidi, e di Pietro Longhi.
non so che cosa hanno pensato gli altri, ma se provo a capire, va bene, la luce di ghiaccio del più classico dei vedutisti. Si sente in Pietro Longhi l'attaccamento terrestre offerto dai ritratti dei nobili della porta accanto, come si mostrano quelli veneziani quando ci congediamo col sorriso dei suoi quadretti sgrammaticati, perché ogni segno è come fosse una battuta di Goldoni. Difatti era toccato proprio al maestro portare alla ribalta la messa in scena quotidiana in cui dame e gentiluomini si immergevano nel loro mondo convenzionale con l'eleganza, l'ironia e il gusto del travestimento, ma con quell'idea di piacere che Longhi avvicinava col suo tipico tratto popolare. Tra parentesi, niente male la direzione che ci fa prendere il professore Roberto Longhi verso il bolognese Giuseppe Maria Crespi, per Longhi, omonimo, e i pittori della realtà bresciani e bergamaschi come Ghislandi e Ceruti, dei quali sa tutto. Quindi ci fa capire che il suo omonimo, appunto, pittore non scherza e anzi, con quegli scatti visivi a cui aveva abituato a lezione, ci porta alle occhiate sbarrate, insomma, passaggio notissimo, alle occhiate sbarrate degli antichi ritratti funerari del Fayum, cioè confronta Pietro Longhi con i ritratti funerari del Fayum, o all'amara satira di Gogol delle anime morte. Prosegue e ci stupisce con la pittura più femminea dell'epoca. Anzi, è proprio una donna pittrice, Rosalba Carriera, a incuriosirlo. E anche questo è difficile da immaginare nel sistema longhiano, no? Nella mentalità longhiana, però è così. Quel genere pittorico che praticava senza complessità la Carriera, cioè il ritratto, al contrario lineare nelle forme di base che assomigliano a parole dirette, aveva fatto girare la testa all'alta società dell'intera Europa, che però in quella traduzione domestica mentalmente pare piegarsi alla tranquilla vita borghese, spogliandosi dall'abito di circostanza. Longhi dice: Rosalba seppe esprimere con forza impareggiabile la svaporata delicatezza dell'epoca. Dice che funziona il lirismo delle Venezie di Francesco Guardi, perché tra le pieghe della pittura c'è del fuoco, c'è anche del mestiere, è vero, persino dell'indugio un po' voluttuoso, ma il suo ricordo è come lontananza di città, di rovine, di ornamenti, presi dalle figurine delle porcellane più che dai repertori a scuola, e questa forza di maestro elementare basta ad affrancarlo totalmente dalla sicumera esagerata del Piazzetta e del Tiepolo. Dice che questi sono ormai considerati delle stelle fisse e però vale il contrario nella prospettiva europea nella quale vanno misurati. Pareva che almeno Giambattista Piazzetta potesse parlare di umanità, come si era letto nel libro di Palluchini, con i suoi soggetti che sembravano presi addirittura da una natura senza luce, una specie di attaccamento remoto e immobile per il pittore, e si fatica a capire perché il giudizio va all'accademismo inutile, questo è il pensiero di Longhi, che apre la strada al peggiore Ottocento finito nel genere Terra dei poveri dei film fascisti di Alessandro Blasetti. Questo dice. Non era mai stato così Roberto Longhi, senza freno, però sì, allora io taglio di brutto tutto, va bene così. Una cosa esistenzialista, però... No, vogliamo sapere, assolutamente. Va bene, no, la vicenda è tutta legata a questa, diciamo, a questa idea di Settecento che secondo me ha ancora molto senso, che il nostro Roberto Longhi vede crescere intorno a sé e sostanzialmente ci vuole dire che Giambattista Tiepolo è stato creato dalla cultura ottocentesca, non è il contrario. Trova dei responsabili molto precisi in tutta questa vicenda che cita in ordine di morte: Molmenti, Ricci e
Oieti a cadavere caldo sostanzialmente, era appena morto, e quindi ci dà una prospettiva totalmente ribaltata. Poi le sue frasi sono note, i metri e metri di raso per Giambattista Tiepolo, i seni di Sant'Agata che sembrano due budini, cioè si lascia proprio andare, voglio dire, una libertà senza freno nel giudizio, o ad esempio la mitica celebre pala dei Gesuiti, dei Gesuati, scusate, che chiama, no? Sono le amiche, le tre monache diventano una specie di transfert dalla letteratura di Verga, no? Insomma, e le chiama le amiche di Maria Teresa, no? Con un sì, con un disprezzo proprio, no? Cioè come se fosse una pala attraverso Verga e le storie di una capinera, quella storia tra una suora e l'amante, insomma una cosa da rivista femminile, insomma, ecco, cioè, andiamo al di là della critica, diciamo così, no? Però poi che cosa succede? Succede, e facciamo un passo avanti perché non ci possiamo fermare lì, lui ha in mente poi quello che succede, siamo un po' più in là, no? Nel 51, cosa succede qui a Palazzo Labia, che nel frattempo palazzo che era andato in rovina e viene preso da Carlos Charles, insomma era Besteghi, no? E il palazzo viene restaurato, viene riarredato in gusto settecentesco, e nel 51, mi pare a novembre, non mi ricordo, a settembre, no, c'era la mostra del cinema, quindi era a settembre, e si fa il cosiddetto ballo del secolo, di cui parla tutta la stampa, tutti gli invitati dal mondo, eccetera. Perché vi dico questo? Beh, il soggetto era questo qua, insomma, no? E perché dico che ha ancora molto senso? Perché questa roba qua poi si continua a farla, no? Cioè, è capitato abbastanza di recente ancora a Palazzo Labia, cioè si è riproposto il ballo. Cioè questa idea di... E poi sto notando dal mio osservatorio, che è tutto diverso dal vostro, che persino l'archeologia pubblica, quella che definiamo archeologia pubblica oggi, no? Che si determina con un impegno sociale nuovo, sta utilizzando questi meccanismi nel gusto della valorizzazione dell'ambiente. Quindi quello che capitava allora, che io, come avete capito, trovo detestabile, che ha forti responsabilità proprio anche nel mondo degli studi sul Settecento, credo che stia ricominciando da capo. E quindi forse è per questo che da un po' di tempo non leggiamo studi, come dire, di peso sul 6 e 700 veneziano e veneto. E forse dipende anche da questo se il mondo dell'antiquariato ormai ha totalmente deprezzato quel tipo di manifatture, dei quadri, i mobili e via dicendo. Insomma, un argomento molto articolato che ci riporta a quelle battute secche di Longhi, che però hanno un che di divinatorio in qualche modo, come se avesse previsto quello che sarebbe capitato. Naturalmente nel 51 non si ferma lì, lui aveva appena fatto la mostra su Caravaggio a Milano, e l'anno dopo sui caravaggeschi, 400.000 e passa visitatori, e lì segna proprio la differenza tra la borromaica Milano, dico io, e questa città, insomma, un po' particolare, e si inventa, l'ultima cosa che volevo dirvi, il famoso dialogo tra Caravaggio e Tiepolo, insomma, no? Che nasce alla radio a due voci, ma che poi pubblica, insomma, un testo importante e in cui dà delle bastonate proprio pesanti a Giambattista Tiepolo, lo sradica proprio da ogni contesto reale, perché rivendica per la storia dell'arte l'importanza della verità, cioè la storia dell'arte deve dire la verità, non solo rappresentarla. E io volevo chiudere con questa cosa, perché si crea una specie di cortocircuito che esce dal mondo della filologia, dal mondo della figurazione, e abbraccia quello sociale in qualche modo, no? Forse anche etico per certi versi. Mi perdonerete la battuta, ma siccome è stato fatto per Caravaggio, lo dico anche per Giambattista Tiepolo. È come se Giambattista Tiepolo fosse stato considerato pittore di destra, mentre Caravaggio era di sinistra. Sembra una battuta, ma vi lascio veramente, se mi dai 30 secondi, con una recensione di Leonardo
Borgese, vabbè, insomma, sappiamo tutto, pittore, critico, ma anche uomo di cultura impegnato in temi sociali come la riscoperta del paesaggio con la Cederna negli anni 60, insomma una figura importante per me, i centri storici, insomma, per me sempre dal mio punto di vista quell'altro. Allora, c'è la mostra sui disegni di Giambattista Tiepolo, doppia sede Udine e Roma, perché l'unica apertura di Longhi è proprio sul disegno e il bozzetto, cioè tanto era stato artista da parata, involontariamente ottocentesco nella pittura di decorazione, Giambattista Tiepolo andava recuperato nel momento in cui la vera idea scocca dal cuore e passa dagli occhi e arriva alle mani, cioè quella della velocità del bozzetto e del disegno, ed è per questo da Bassano a Udine eccetera che partono, no? Naturalmente in parallelo va letto col destino Gramo di Antonio Canova, che viene recuperato proprio, no, da Ragghianti e poi da Argan, tenendo insieme i due apparentemente distanti, cioè Tiepolo e Canova, proprio nel campo della genuinità del bozzetto, cioè lì si misura il vero artista. E allora il nostro Leonardo Borgesi recensisce la mostra sui disegni del Tiepolo del Corriere della Sera. 4 colonne di articolo e solo metà della quarta è dedicata alla mostra. Il resto è tutto una riflessione sulla sfortuna una nuova sfortuna di Giambattista Tiepolo che parte proprio dalla stroncatura di Longhi, quella del 45-46. E vi dico proprio 2 parole per capire, perché basta, credo, un breve estratto. Artista senza morale, servo vigliacco dei signori e dei preti, gli dissero appunto 14 anni fa. Siamo nel 65, quindi i conti tornano. Come se Mozart e Gluck avessero lavorato per Marx e Stalin. Come se da noi, gli artisti di sinistra, non avessero lavorato per il Ministero dell'Educazione Nazionale e non vendessero i capitalisti agli aristocratici. E c'è però la differenza che il Tiepolo restava perfettamente a posto con la propria coscienza e con l'etica. Questi sono i guai che ha combinato Roberto Longhi. Ringraziamo Fabrizio Magani per appunto averci fatto vedere, no, il rovescio della medaglia di quello che si legge tra le righe del viatico rispetto a quelle che sono appunto le esternazioni e quindi i motivi sottostanti che provengono da prima. A questo punto invito subito al tavolo Davide Colussi, passiamo senza indugio all'argomento successivo, e visto che siamo entrati, diciamo, a scoprire quello che c'è scritto tra le righe di Longhi, a questo punto appunto è perfetto l'intervento di Davide Colussi, perché lo affronterà il testo longhiano da un punto di vista di un studioso di letteratura che è andato a confrontare le varie versioni, no, le varie redazioni, per cercare di entrare forse anche nella testa dei ragionamenti di Longhi, in cui non tutto è chiaro come sembra dalla lettura del viatico. Professore ordinario dal 2019 all'Università Bicocca di Milano, appunto studiato letteratura, prima all'Università di Padova con il professor Vincenzo Mengaldo, laurea precedentemente, perdonatemi, questo dottorato di ricerca a Padova, precedentemente sempre a Padova con Mengaldo con una tesi sul canzoniere chigiano di Torquato Tasso, ha una lunghissima
lista di pubblicazioni e di diciamo corsi, impegni accademici che è inutile e poco proficuo riassumere adesso per non rubare tempo invece all'intervento. Grazie. Grazie, ringrazio Barbara Guidi, ringrazio Paola Marini. Mi sentite? Bene. Tutto il comitato organizzatore, sono molto contento di essere qui. Mi scuso subito per questo titolo in colore che ho dato al tempo, indegno questo titolo, mi rendo conto, del grande titolista che era Longhi, un titolo con la sua prudente vaghezza che però secondo me a rivederlo adesso lascia intravedere anche una obiettiva difficoltà che si pone, credo, a ogni storico della lingua di oggi, quando si accinge a studiare la lingua e lo stile di Longhi, dopo Contini, dopo Mengaldo, dopo altri interventi molto rilevanti che sono passati sotto i ponti. Insomma, direi che chi vuole stilare i suoi appunti linguistici oggi deve fare i conti con il molto che è stato già detto e cercare di scavare, se è possibile, un suo piccolo tunnel, uso questa immagine crociana, senza infilarsi nei tunnel altrui. È quello che ho tentato di fare avviando per questa occasione un'indagine sulle carte del viatico, cioè sull'elaborazione ricevuta dal testo nel corso del tempo, per quanto è possibile dedurre dal raffronto tra il testo a stampa e le redazioni manoscritte e dattiloscritte antecedenti che si conservano in archivio presso la Fondazione Roberto Longhi a Firenze. Il viatico non è un'officina, lo dice Longhi stesso nell'avvertenza, lo ricordate, ma ha una sua officina, ha un suo laboratorio che precede la messa a stampa. Direi che se potessi adesso fornire un titolo di riserva da sostituire mentalmente a quello che ho dato, potremmo chiamare questi appunti nell'officina del viatico. Facciamo finta che ci sia scritto questo. È nota la periodizzazione invalsa delle fasi stilistiche attraversate dal Longhi scrittore, scandita grosso modo in 3 tempi. C'è quella giovanile, segnata da una fortissima propensione all'oltranza verbale, all'invenzione metaforica, poi c'è quella, diciamo, intermedia del Piero e dell'Officina Ferrarese di stremata eleganza, queste sono parole di Contini. E questa qualificata usualmente anche come rondesca in rapporto a quella giovanile vociana. A entrambe fa seguito quello che Cecchi, prima di aver proposto che io sappia una simile partizione, ha chiamato il terzo stile di Longhi, fatto soprattutto di rinunce, anche questa parola di Cecchi, che scriveva così nel 1957, rinunce che rendono la sua mirabile scrittura più robusta e disadorna. E sono anche osservazioni che consuonano con quelle di Arcangeli, ricordate ieri nella sua bella relazione da Tomasella, dove si parlava di una concisione. Di questo terzo tempo stilistico, sto ancora riassumendo dai fatti risaputi, dava l'annuncio in un certo senso Longhi stesso, nelle pagine di premessa alla seconda edizione del Piero, che è datata 42, quando Longhi si dichiarava il primo ad avvertirne le emende, a cominciare dal dettato che oggi per il mio gusto è forse un po' troppo con le Monté. E una conferma a posteriori poteva leggersi nella prefazione del 62 alla terza definitiva edizione del Piero, nelle opere complete, dove Longhi confessava, cito ancora, più recenti preferenze per una maggiore semplicità di dettato e di espressione critica. Se il viatico è dunque da collocarsi a norma di questa ripartizione già entro questa terza fase, come rileva Contini, o sulla sua soglia, come precisa Mengaldo, è da chiedersi, nell'ottica che qui cerco di adottare, in quale misura la ricerca di questo assetto stilistico venga documentata dagli abbozzi e dalle stesure provvisorie. Metto le mani avanti, però quanto presento oggi sono primi risultati di un lavoro ancora in corso, sondaggi su zone circoscritte che necessitano di conferme ottenibili solo da uno studio sistematico delle varianti del viatico, quale mi ripropongo di condurre in futuro. Ecco, qui adesso, per andare più rapidamente, vi presento proprio in una carrellata i testimoni che sono i protagonisti di quello che sto per dire e che ho nominato ABCDE con, insomma, non grande fantasia, ma cercando di rimettere in ordine dei fascicoli che nelle cartelline di Longhi si trovano effettivamente in disordine, cioè non nell'ordine
che io immagino che sia quello invece, e che sono abbastanza sicuro che sia quello cronologico di stesura. Dunque c'è una redazione, notate il numero delle carte che è sempre crescente, si tratta di un processo non di lima, come quello che ha studiato Contini per il Caravaggio, ma si tratta proprio di un processo di crescita, ma non è una crescita per cui nella redazione A c'è un pezzo, nella redazione B c'è un secondo e poi nella redazione C si fa la somma, c'è sempre tutto, ma diciamo che la scala è diversa, la scala aumenta mano a mano. Quindi una prima redazione che io chiamo A, una seconda B, una terza C, una quarta D, dove questa ha anche le note, che non conto nelle carte, ma c'è anche un altro fascicolo di note, e poi una quinta redazione dattiloscritta, che in realtà sarebbe una sesta, da quello che riusciamo a capire, perché qui non so se riuscite a vedere intanto la mia manina, qui c'è scritto a matita seconda copia, questo ci fa pensare, e anche da un punto di vista filologico le cose tornano, che ci sia fra la redazione D e questa che vedete qui nella sua prima pagina, un'altra redazione dattiloscritta su cui ha lavorato e che fornisce poi il testo base per questa, che sarebbe una F, ma non avendo la E ho messo A, B, C, D, E, così le cose sono più semplici. Detto tutto questo, cominciamo allora a vedere che cosa si può ricavare. L'esame delle carte consente in via preliminare di inferire qualcosa anche sul progetto stesso del testo, che muta in corso d'opera. Lo sappiamo anche dalla lettera di Palluchini, che è stata citata più volte, quella di fine 45. Anzitutto il titolo, anche se qui c'è stato qualche... no, non qui, c'è stato uno spoiler dopo. Anzitutto il titolo. A quello che conosciamo, al titolo che conosciamo, Longhi perviene in un secondo momento. In una prima battuta, all'altezza di A e di B, vi chiedo un esercizio... se riuscite a vedere così, se le vostre, allora, fidatevi quello che vi sto per dire. Lo scritto porta il titolo provvisorio La mostra veneziana dei 5 secoli, sia A sia B. Dunque veneziana dapprima viene qualificata in modo del tutto fattuale, la mostra solo in ultimo sarà qualificata la pittura. L'attributo si sposterà sulla pittura con uno scostamento dalla formula scelta da Palluchini, che è quello di pittura veneta. Anche questo è stato già rilevato ieri e interpretato anche con una volontà da parte di Palluchini di insistere su un aspetto, diciamo, policentrico, più corale. L'accento invece qui viene posto sulla provenienza delle opere dai centri diversi, non come in Palluchini viene posto sulla provenienza delle opere dai centri diversi della regione, radunate a Venezia per la contingenza del conflitto, bensì sulla tradizione pittorica, in buona sostanza unitaria, entro la quale si possono iscrivere. Anzi, la formula 5 secoli di pittura veneziana, che poi verrà issata sul titolo, già trova spazio nelle righe iniziali di questa prima redazione. Poi questa formula scompare, viene riassorbita nella riscrittura successiva. A denominare il saggio viatico, Longhi giunge quindi in un secondo momento, e precisamente tra B e C. Qui forse riuscite a leggere viatico per la mostra veneziana dei 5 secoli. Forse l'ho riportato qui, eccolo qui, qui vedete meglio. Questo è il titolo della redazione B. Notate come in un primo momento il titolo doveva essere, esattamente come in A, la mostra veneziana dei 5 secoli, la con la L maiuscola, e in un secondo momento sono state aggiunte, diciamo, in 2 righe trovate nello spazio residuo, viatico e per. Quindi è una innovazione che noi possiamo registrare in una fase di rilettura del secondo manoscritto. Viatico sia quanto è necessario chi si mette in viaggio, come Longhi esorta a fare sin dall'incipit della prima redazione. E qui vedete, quando vedrete queste mie citazioni con un po' di cassature, è una specie di trascrizione semplificata che però dà conto di alcuni interventi di Longhi, per cui quando vedete le sbarrette, queste sbarrette indicano che la porzione di testo è stata aggiunta in interlinea superiore, niente più di questo. E quando vedete la cassatura è semplicemente una cassatura che Longhi può fare con un rigo, con 2, ma questo non lo... la mia trascrizione un po' alla buona non lo dice. Così comincia la prima redazione. Ai miei giovani allievi, che ormai fra guerre
e altri guai che poi, corretti in inciampi, si avviano verso i 30 senza aver ancora potuto spingere il naso fuori di casa a vedere gli originali dell'opera e se ne lamentano amaramente, io consiglio di viaggiare a piedi, poi mettersi in strada, col sacco a spalla, riprendendo la tradizione risorgimentale del vecchio cavalcaselle. Dicevo che alla trovata di viatico Longhi perviene fra B e C, e lo si deduce appunto dalla aggiunta in un secondo momento in questo spazio residuo. Ma la soluzione non può dirsi ancora definitiva. In C si legge abbastanza chiaramente sotto il segno di cassatura un iniziale vadem, proposito, direi, di convertire il viatico in vademecum, un proposito però lasciato subitamente cadere per tornare alla scelta operata in B. In D, con qualche sorpresa, notiamo che si torna alla formula di partenza, la mostra veneziana dei 5 secoli. Non c'è il vademecum e non c'è neppure il viatico. Per riabbracciare poi in E, viatico per la mostra veneziana dei 5 secoli. Il titolo del volume a stampa, appunto, diverge da quello della pubblicazione in rivista, questo è stato già notato anche in precedenza. Restiamo ancora per qualche momento nella zona preambolare, così da ricavare qualche altra informazione sulla concreta composizione del testo. Per una più precisa datazione del lavoro al viatico non ci sono, a mia conoscenza, appigli esterni se non la data apposta in calce all'avvertenza, 4 dicembre 45, che costituisce pertanto il termine antequem della sua composizione, mentre quella del 20 giugno 46, che sigilla il post-scriptum aggiunto all'avvertenza, andrà intesa come la data in cui Longhi ne licenzia definitivamente le bozze. Quanto alla data di inizio dei lavori, a ciascuno di noi verrebbe da rispondere che la stesura presuppone di necessità la visita della mostra veneziana, quando che questa visita sia avvenuta, tematizzata in esordio come ricordiamo tutti. Io, per esempio, con un piccolo manipolo di allievi scelti, ho potuto studiare per qualche giorno e con profitto certo alla mostra veneziana, fra tutte ammirevole, eccetera. Non fosse che le carte ci informano diversamente. Per quanto ciò possa sorprenderci, la prima redazione viene estesa senza che Longhi abbia ancora visitato la mostra, sulla base soltanto delle bozze del catalogo che gli era stato inviato da Pallucchini, evidentemente per urgenza di intervenire a caldo su un'iniziativa culturale di questa rilevanza nell'Italia dell'incipiente epoca post-bellica e al contempo per raccomandarla e vagliarne le scelte a fondo. Così scrive Longhi in apertura, siamo ancora con la redazione A. Intanto non manchino gli allievi del nord di trascinarsi in qualche modo e prima del 31 ottobre almeno fino a Venezia, dove mi dicono che il nostro Pallucchini, come lo chiama affettuosamente il sindaco di Venezia nella prefazione al catalogo e come voglio chiamarlo anch'io, abbia allestito una mostra mirabile, questa dei 5 secoli. Ci anderò anch'io sicuramente, ma perché quasi tutti i pezzi esposti mi sono noti, mi posso provare a parlarne e a immaginarne gli splendori anche di lontano, sulla scorta in margine alle bozze del catalogo del Pallucchini. È certo questa la ragione essenziale per cui la prima redazione, come avverte chi ne affronti la lettura, si distanzia nettamente dalle successive. Si badi che la visita compiuta fra redazione A e B non procura mutamenti nell'impianto storico di fondo, che si conforma del resto all'ordinamento cronologico seguito nella collocazione dei pezzi dalla mostra stessa, né mutamenti sull'intento preminente del passaggio in rassegna, che è quello di discutere caso per caso il valore degli artisti, quotandoli, per dir così, con la maggiore esattezza possibile su quella che in una pagina del viatico è detta la scala dei valori. È immaginabile che solo in seguito al diretto esame delle opere, dunque in questa seconda redazione, riesca possibile a Longhi stilare il rendiconto numerico che, ricordate, che viene fornito preventivamente. Dovrei averlo messo. Ecco qui, redazione B. Circa 200 pezzi di pittura, dei quali almeno 90 di ordine eccelso, 80 maestri, dei quali almeno 30 artisti giovanili, però all'inizio erano 40. C'è una tendenza al ribasso, quindi da 40 si passa a 30, e almeno 20 poeti, però inizialmente erano 30, che fa 50.
ma già nella prima redazione si sente il bisogno di avvisare che tra gli 80 maestri non tutti sono maggiori. Torno alla redazione A. Tra gli 80 maestri non tutti sono maggiori. Ecco un elenco. E anche per quelli che figurano per il gusto corrente, ho saltato qualche riga, nella prima classe, c'è da chiederci se ci dureranno tutti. Per esempio Strozzi, Maffei, Mazzoni, Langetti, dei quali poi viene annotato recisamente, come in una parte teatrale, una battuta recitata fra sé e sé. Strozzi mi sazia presto, mi indispone Maffei, non posso soffrire Langetti. Anche senza aggiungere a questi casi limite di idiosincrasia espressa nel modo più sintetico, resta che l'immaginare gli splendori di lontano, per usare la formula di Longhi, lo induce spesso nella prima redazione a emettere giudizi complessivi sugli autori, senza indugiare a considerare partitamente le opere esposte. E anche quando questo avviene, il riferimento di fatto risulta molto stringato. Insomma, la massima brevità della redazione A si deve alla densità, alla contrazione di ciascuna delle sue parti, entro una struttura che per l'essenziale è già quella del testo definitivo. Tra gli effetti secondari della visita che intercorre fra A e B, se ne contano alcuni che sono relativi a quello che in un testo narrativo noi chiameremmo la focalizzazione interna del racconto, e che qui potremmo far ricadere in una categoria della retorica classica, quella dell'attestatio rei vise. La presenza dell'io narrante e argomentante può essere certificata per via indiretta, come quando l'avere concretamente percorso le sale delle procuratie nuove consente a Longhi, e sia pure di tanto in tanto per brevi tocchi, di fare riferimento agli spazi in cui le opere sono collocate. Si comprende da questo punto di vista la tentazione di designare nel titolo il suo scritto come un vademecum. La seconda redazione avviava ad esempio il suo rendiconto dopo le pagine introduttive in questo modo: un corridoio luminoso accoglie le opere dei trecentisti locali da Venezia a Padova. L'abbiamo visto nella foto in più di un'occasione in queste giornate. Il dettaglio che ho appena letto viene meno, è soppresso in un rifacimento complessivo del passo, ma sarà compensato da altri rimandi ai luoghi della mostra, come l'inaspettato e stupendo per me movimento di macchina che slarga, a partire dalla terza redazione, la nostra visuale sulla piazza sottostante. Meglio qui affacciarsi per un momento al balcone per guardare le voliere degli angeli, aggiunte in quegli anni agli arconi superiori di San Marco, un fritto brusio vesperale su quella gran gabbia dorata, quasi lo stesso, l'avvertiamo rientrando, che fanno gli angeli sul trono della coronazione della Vergine venuta da Rovigo col nome di Niccolò di Pietro. Quella stessa sorta di correspondance che Longhi sa reperire fra le figure in primo piano e i dettagli del paesaggio sullo sfondo, tra le nuvole e le masse umane, per citare un passo su cui torneremo fra poco, è qui avvertita nei termini di una consonanza profonda sinestetica, cioè tra un'opera pittorica all'interno e un'opera architettonica all'esterno, racchiuse entro la cornice della piazza veneziana. Ma l'attestatio rei vise può anche modularsi in forme più esplicite, come nel passo citato poco fa, nel quale si dava conto di aver soggiornato per qualche giorno a Venezia studiando con un piccolo manipolo di allievi le opere in mostra, eccetera. Passo in cui viene fornito persino il dettaglio delle tessere omaggio e dei liberi ingressi piovutici addosso come colombine non appena sbarcati sulla Degna e Salsariva. Cruciale anche in questo caso per un rialzo stilistico del dettato risulta la terza redazione. Tutto questo passo fa il suo esordio in C, non c'è prima, ed è costruito sull'abbrivio di una citazione, la Degna e Salsariva, che viene appuntata in alto sul margine destro di B. Non so se l'avete notata, l'avete intravista? Sì. Ecco, dovevo avvertirvi ma non l'ho fatto. Insomma, sull'abbrivio di questa citazione che viene appuntata in alto sul margine destro di B, in un qualche momento che deve essere posteriore alla scrittura del testo, in attesa di venire impiegata poi al momento buono nella redazione successiva, dove viene accompagnata inizialmente dall'attribuzione liberi ingressi piovutici addosso non appena posto piede sulla Degna e Salsariva, aperta parentesi, come la chiamava Lionello d'Este.
Erronea, sia detto per inciso, l'attribuzione a Lionello d'Este, ciò che verosimilmente avrà poi indotto ad abolire la didascalia. La formula appartiene a un oscuro rimatore veneziano, Ulisse Aleotti, o semioscuro, autore di un sonetto di ambientazione ferrarese in cui Pisanello e Jacopo Bellini fanno a gara nel ritrarre il marchese Estense. Jacopo, appena sopraggiunto dalla degna e salsariva veneziana, vince a mani basse, mentre Pisanello si affannava da mesi nell'impresa. La fonte di Longhi, ricordata inesattamente, sarà stata nell'occasione l'edizione delle vite vasariane di Gentile da Fabriano e Pisanello, curata da Adolfo Venturi, che riporta sonetto e aneddoto nella ricca messe di documenti e di apparati. L'esame diacronico delle pagine introduttive, sulle quali conviene sostare ancora per un momento, consente di osservare almeno altri due mutamenti, in certa misura interrelati nell'assetto del viatico, pertinente al piano tematico insieme a quello del registro espositivo. Nelle prime redazioni dalla A alla C, l'esposizione veneziana viene subito inserita in un quadro di locali aperture di mostre estemporanee, a musei chiusi e fra le mille difficoltà di un paese che muoveva nell'estate del 45 i suoi primi passi fuori dalla guerra. A Bologna, a Perugia sono aperte mostre locali ed è peccato che quelle di Milano e di Modena abbiano durato troppo poco. Riferimenti estrinseci e ormai caduchi per reggere alla forte rassettatura che viene operata in D, alla quale rassettatura resiste in definitiva fra tutte, seppure asciugato, solo il rimando alla mostra di Roma. Poi c'è anche la giunta di Siena. Solo il rimando alla mostra di Roma, la più pertinente, in quanto espone anch'essa testi di pittura veneziana che potranno servire, ove occorra, a integrare fasi pittoriche non rappresentate a Venezia. Tipico il caso di Bellini con la Palla di Pesaro e la Trasfigurazione di Napoli, che erano a Roma, a Palazzo Venezia. Parallelamente cade all'altezza di D anche la proposta, che si articola via via tra la redazione A e la redazione C, di lasciare, e qui comincio a leggere, finché i musei non possano riaprirsi, aperte indefinitamente queste mostre ammirevoli e istruttive, e che i docenti di storia dell'arte, sia liceali che universitari che risiedono altrove, si trasferiscano con gli allievi colà, alloggiati in qualche caserma, all'inizio c'era qualche convento, e lì svolgano, almeno per quest'anno, buona parte del loro insegnamento, che sarà certamente più profittevole che in una provincia sconvolta e senza quasi nulla alla vista. Seguono ragguagli di carattere, direi, cronachistico sulla situazione di Milano, che si spiegano con la destinazione inizialmente per un articolo di 5-6 pagine, come si dice in quella lettera. Baroni, il nuovo e valente direttore dei musei civici, mi diceva dell'impossibilità a Milano di far nulla di simile. Colpita Brera, sventrato il cortile della Rocchetta al castello, ma ci sarà pure qualche palazzone in piedi da poter ospitare i dipinti, che non devono restare sequestrati per anni dalla vista di tutti, dei giovani soprattutto. Magari qualche caserma smessa, e speriamo definitivamente. E con più netto rialzo patemico tra il propositivo e l'imperativo nella redazione C. Le opere d'arte devono essere esposte e presto, vorrei dire subito. I locali si hanno da trovare e, se necessario, requisire. Una volta garantite le elementari richieste di sicurezza e di conservazione, io penso sia meglio esporre come si può le opere d'arte in un vecchio palazzo e magari in una caserma smessa, che non esporle affatto, o esporne poche per i raffinati scemi. A leggersele penserà il pubblico, anche senza tante comodità, e poiché pare che la cosa presenti maggior difficoltà nei grandi centri che non in provincia, si potrà anche pensare a una concentrazione temporanea di opere d'arte in provincia. A Urbino, a Perugia c'è più posto che a Firenze o a Milano, e sarà inutile fare i delicati, prima gli schizzinosi. E noi si andrà a fare lezioni in provincia, dove sarà anche più facile trovare da dormire un letto e una tavola apparecchiata dopo aver lavorato. Questo sarà un buon decentramento. La soppressione di questi motivi d'ordine contingente, che si registra bruscamente solo all'altezza di D, consegue l'effetto di una più chiara centratura del discorso, fin dalle sue prime battute, sulla mostra veneziana, che finisce per trarre da sé soltanto le ragioni di interesse e discussione, prescindendo dalla situazione accidentale in cui si è venuta all'estento. Disastro. Ma è venuto
ormai è il tempo di rivolgere la nostra attenzione su qualche caso specifico, tentando di ricavarne indicazioni più approfondite sulla prassi regolativa del viatico. Nei miei piani c'era questo, considerare i due passi per molti versi antitetici, Tintoretto e Bellini. Mi arrivano però dei messaggi dalla regia che non so cosa... Ci provo, cerco Sì, però senza togliere, se no tolgo tutto Tintoretto. Va bene, mi scuso, davvero vorrei, più veloce di così non posso parlare. Consideriamo due passi, ecco, antitetici, ve l'ho detto, antitetici, ma come si scopre dalle carte, questi due passi sono in qualche misura legati fra di loro inizialmente. In un sommario degli argomenti anteposto alla terza redazione, per entrambi viene impiegata la dicitura problema, quei titoli correnti che abbiamo visto prima. Inizialmente in questo sommario sono il problema di Giovanni Bellini, il problema del Tintoretto, suoi limiti. Indizio di una complessità avvertita nel trattarne le figure. Se si aggiunge che il termine problema, che per Longhi avrà ritenuto un sentore crociano, viene adoperato nel sommario solo in un altro caso, che è Piazzetta e Tiepolo e il loro problema, intuiamo che la formula ricorre nei casi in cui Longhi sente di discostarsi più nettamente dalle quotazioni medie degli autori nella borsa valori dell'epoca, ora promuovendone una svalutazione, ora un rincaro ancora più forte. Ma non soltanto, per questo aspetto le pagine su Bellini e Tintoretto sono correlate. Nella prima redazione, più rapida e concisa, si ha l'impressione che Longhi, per polemica con Ruskin, si accinga di primo acchito a tratteggiare un parallelismo contrastivo fra i due, nella forma l'uno così, l'altro colà, e poi con un repentino cambio di pianificazione si restringe a trattare il solo Bellini ed evidentemente così rimanda implicitamente a qualche pagina più avanti quello che avrà da obiettare su Tintoretto. Leggiamo questo passo. Giovanni Bellini è uno dei più grandi spiriti dell'arte italiana e una delle cose più sorprendenti è che Ruskin potesse riscoprirlo ad una col Tintoretto. Perché non col Maffei? L'uno spirito sottile e completo, tenero e grave, accorato, la sua religione accoratezza che trapassa dall'uomo alla natura, e così va avanti e il discorso lascia cadere Tintoretto. Invano chi legge attende il secondo polo di questa correlazione, perché quanto segue si incentra su Bellini soltanto. Se non proprio opposta, diversa è anche la tecnica con cui Longhi da una stesura all'altra imbastisce e poi arricchisce ed espande i due ritratti. Il caso di Tintoretto mi sembra rappresentativo di una prassi più generale. Nell'elaborazione manoscritta del viatico noi non assistiamo mai a ripensamenti in questi sicuri giudizi di fondo. Le posizioni espresse nella primitiva forma contratta forniscono una prima intelaiatura argomentativa che di riscrittura in riscrittura viene sviluppata, ma il fatto è che lo svilupparsi dei motivi portanti originali viene accompagnato dal rinvenimento di altri motivi che si accostano, si intrecciano ai precedenti, come se il lavoro di riformulazione e di illustrazione del già detto non potesse mai disgiungersi in Longhi dal costante reperimento del nuovo. Nella scarna trattazione di A, ad esempio, fa già capolino il motivo della furia come tratto caratteristico di Tintoretto uomo e della sua tecnica. Così nacque anche il guasto enorme di Tintoretto, un uomo che asservì il suo genio alla facilità, il suo primo entusiasmo alla furia sregolata ma prevista. E poco sotto, congedandosi da Tintoretto per passare a Veronese, Tintoretto furioso schematizzatore e poi smacchinatore, non c'è la cancellatura, qui non c'è la cassatura, di erudizione antiveneta. Il motivo della furia si espande in B, torna e si espande, dove si chiarisce meglio in cosa consista il tratto antiveneto della sua cultura. Costui si pensò di dare una forma sbrigativa e di maniera ai contrasti sublimi di Tiziano, smacchinò tutta l'erudizione plastica tosco-romana, il moto, il serpentino, la furia, la mossa con gli strappi cromatici della tradizione veneta. Si metteva in furia per schematizzare schemi furiosi. Dove si noterà come le due varianti alternative in A, schematizzatore e smacchinatore, vengano in un modo o nell'altro recuperate entrambe nella nuova versione e per giunta la metafora insita nel verbo non comune smacchinare, che in quel giro di anni era usato anche da Anna Banti nei suoi racconti, che vale propriamente lavorare con la macchina da cucire, si protrae, questa metafora, notate come si protragga poco sotto, riguardo agli ingrandimenti
fotografici di particolari, ecco il passo che sta diciamo per ultimo qui, particolari di figurine lontane che sembravano materiali di luce, si stampavano e si vedevano che erano cucite di filo bianco. Ora qui però salto un pezzo in cui parlavo di Boschini, degli inserimenti di Boschini che sono della seconda redazione, e poi anche questi si espandono, ma tutto non posso dire, e forse ci interessa notare anche come il motivo, insomma, svolto in questa chiave di parenesi morale dell'affinità elettiva tra Tintoretto e il gusto del regime ormai rivolto compaia nella seconda redazione, e poi anche questo si sviluppi. Salto tutto questo. Tutto questo mi portava a avventurarmi in una sorta di similitudine. Cerchi concentrici che si propagano in una superficie, i motivi del discorso longhiano, se osservati nel loro svilupparsi in diacronia, con la precisazione però che ciascun punto della circonferenza in espansione può in ogni momento divenire a sua volta centro di una nuova irradiazione, e in tutto ciò rarissimi o nulli gli interventi rivolti a singoli vocaboli per ricerca di una placcatura linguistica più preziosa. Questo mi pare rilevante. Nel passo in questione c'è soltanto un passaggio da esclamare a clamare, ma il fine qui è ironico, è deprezzativo, è una nota di scherno verso chi esclama, cioè tutti i grandi coloro che apprezzavano dettagli del Tintoretto da Oietti in giù. Bene, compariamo ora quanto siamo venuti osservando con l'elaborazione della pagina su Bellini. Nell'imbastitura del capitolo procurata nella prima redazione si profilano anche in questo caso già alcuni temi portanti. L'eccellenza del pittore veneziano, tanto per cominciare, che è uno dei più grandi spiriti dell'arte italiana, e poi a partire dalla terza redazione uno dei più grandi poeti d'Italia. E poi la sua costante evoluzione culturale, distinta in tappe, con l'accenno, che c'è già qui, all'impossibilità di Bartolomeo Vivarini di seguirlo oltre un certo limite. Da questo punto Bartolomeo Vivarini resta in secco, rilievo da cui Longhi saprà dedurre brillantemente nelle redazioni a seguire argomenti di datazione. Alternati ai rilievi di ordine storico-critico, proliferano qui abbozzi di descrizioni, che pervadono il capitolo belliniano in una misura del tutto inusitata per questa prima stesura e in verità anche più in generale per i ritratti del Viatico, quasi che il consenso così partecipo all'arte di Bellini imponesse di fornire più largamente e senza indugio delle equivalenze verbali, per usare la formula di Longhi. È a questi passi descrittivi che stabilisco di restringere, indirizzandomi alla conclusione, il campo di analisi. I luoghi che ci interessano sono tre nella stesura iniziale. Il primo, in apertura, verte sulla trasfigurazione giovanile del Correr. A stento, il cognato Mantegna lascia respiro al pittore, ma dove lo lascia è per la pietà straziante di San Giovanni che si torce come uno stecco riarso, e in quel paese a sinistra basso e intenso, e in quell'alberello scarno a destra, delicato come un candelabro spogliato delle sue luci. Questo brano assente in B viene recuperato in C. Vi permangono le figure analogiche originarie e si rafforzano, anzi, il candelabro spogliato delle sue luci diventa incenerito sul cielo grigio. E a queste si combinano altre metafore dense, irte alla comprensione, che hanno fatto la loro comparsa in B, dove la disamina delle opere viene riordinata cronologicamente. La confessione aspra del Correr, dove la grammatica del Mantegna si trasmuta in disperazione vera. E su questo testo subito si interviene in redazione B, sostituendo grammatica con ferula metallica, e disperazione diventa cilizio di disperazione. Notate anche il vocabolo letterariamente marcato e anche la forma cilizio letterariamente marcata. In C la ferula metallica diventa dapprima vitrea e poi platinata, ma nel frattempo, sempre a partire da B, alle notazioni sulla trasfigurazione si sono affiancate quelle sul politico di San Giovanni e Paolo, vicino nel tempo, che si adeguano al registro metaforeggiante. Luce radente, colore che svena,
maggiore astrazione e innesti lessicali anche più risentiti da C in poi. L'inaudita scoperta di una luce radente dal basso in alto viene a invertire animosamente la sottigliezza glittica del maestro padovano e a svenarne l'incastro freddo. Interventi di tenore analogo colpiscono il breve passo relativo al battesimo di Cristo di Santa Corona a Vicenza, su cui si chiude il capitolo belliniano, una miniera di sentimento che svetta e cola dai monti altissimi, dalle vesti degli angeli sotto il coro del cielo che tramonta. Anche qui stessa prassi, rinforzo degli spunti analogici, chiostra prodigiosa e colma di terra vecchia, golfo delle nuvole bendate, scelte lessicali rincarate, la terra vecchia in C diventa il vecchio umo, un latinismo talmente crudo da venire purtroppo frainteso dal curatore del volume delle opere complete, le ricerche sulla pittura veneta uscite nel 78, dove si legge incredibilmente il vecchio uomo delle montagne. E questo pastore di altura, questo nonno di Heidi, continua a salutarci in questa edizione. Ma il vero capolavoro correttorio, qui sto veramente finendo, della sezione belliniana riguarda l'individuazione di aspetti astratti dalle singole opere che veicolano quello che Croce chiamerebbe il sentimento dominante del poeta. In principio si tratta di appunti veloci, in stile tendenzialmente nominale, che ci ricordano un po' nella loro natura cursoria quelli notissimi incastonati nel Carlo Braccesco, che Longhi racconta di avere stilato a caldo nella Creme di Rivoli. Le Madonne circondate da nuvole e da cieli, da absidi corusche o da cieli caldi e freddi. Il più grande pittore di nuvole, cieli cerulei, il più fondo basso cromatico, i castelli bianchi che si appoggiano alle guance della Madonna. Si contano i sassi dei greti viola, le nubi che sfilano e fanno coro d'infinito. Questa è la nostra patria spirituale, la chiesa tortora dell'esarcato, le colombaie, i greti, i chiusi dei pecorai in stracci candidi. La trovata acutissima di Longhi consiste qui nell'arricchire e nel riordinare, senza però intervenire su un impianto sintattico, che viene lasciato puramente allineativo, anzi esteso in B a tratti della figura di Bellini, e in questo modo i tratti della sua figura trascolorano liberamente in quelli della sua pittura. Uomo di meditazione instancabile, e non soltanto sulla pittura, giacché i fatti della pittura erano per lui eventi morali, in tutto spirituali. Eppure sempre lui, alito accorato, caldo sangue, aere mutevole dai cieli modulati, alle chiostre diffuse dei monti, fra le grotte dei pastori, come sulla terrazza dei signori. Profondamente ampliato, nelle sue serie enumerative il pezzo viene dislocato in esordio all'altezza di C, quasi un'ouverture al brano. Per un verso la scrittura è attenta ad astenersi da preziosità, da tecnicismi, quelli che abbiamo rilevato fino a un momento fa. Tutela il carattere essenzialmente nominale della struttura, che nella rinuncia al verbo riflette sul piano sintattico l'assenza di moto, la qualità quasi metatemporale dei quadri che sono evocati. Per altro verso il brano è sottoposto a una sorta di contrainte retorica, per l'applicazione sistematica di un modulo binario che tiene insieme due elementi in tensione o contrasto o contraddizione. La grandezza di Bellini, natura solenne ma anche umanissima, mobile e al contempo profonda, viene dicendoci questo modulo, consiste proprio nel tenere insieme un tratto e anche il suo opposto, la storia e la natura, tutte le corde, come Longhi appunta nella versione iniziale. Il più ormai è fatto, a Longhi non resta che levigare le ultime asperità in D, la serie delle sue fasi pittoriche, prima un po' arruffata, si raccorda in una struttura doppiamente binaria, prima bizantino e gotico, poi mantegnesco e padovano. I membri che prima erano isolati formano ditologie, fonde e sfuma, umori e sentimenti. Le isocolie sono rifinite inserendo aggettivi o specificazioni rallentanti. Bellezza, religione, spirito e senso diventano cara bellezza, venerata religione, eterno spirito, vivo senso. Albe e tramonti diventa dall'alba di rosa al tramonto di viola. Credo non sia facile, ha scritto Mengaldo, trovare in precedenza una pagina così calma e classica come questa mirabile su Bellini, ma abbiamo visto quale intenso lavoro sulla struttura abbia richiesto per venire a un simile equilibrio. E così vale, mutati gli addendi, lessico, figure analogiche, impianto argomentativo,
per gli altri casi che abbiamo qui rapidamente preso in esame. Se il terzo stile longhiano perviene a una sua classicità, questa classicità sarà da intendersi qui come contemperamento di soluzioni stilistiche diverse, alle quali Longhi approda di volta in volta attraverso una progressiva e meditata messa a fuoco. Questo ci fa intravedere un primo sguardo gettato nell'officina del viatico. Grazie. Grazie. Allora, spiace perché questi temi necessiterebbero veramente di tanto più tempo per poterli sviscerare. Ci sarà spazio negli atti del convegno anche per tutto quello che i relatori, non causa mia, colpa mia, non sono riusciti a dire qua stamani. Invito subito Stefano Facchinetti a chiudere la giornata con l'ultimo contributo previsto, il viatico e la grammatica dell'attribuzionismo di Longhi. Facchinetti si è laureato in storia dell'arte moderna all'Università di Milano nel 2000 con una tesi su Bernardo Zenale a Bergamo, ha conseguito sempre a Milano il diploma di scuola specializzazione, dopodiché il dottorato di ricerca. Dall'anno accademico, faccio veramente le due parole minime che si possono fare, dall'anno accademico 19-20 è professore a contratto all'Università degli Studi di Bergamo e da gennaio 2019 professore di storia dell'arte all'Università del Salento. Prego. Ringrazio l'Ateneo per l'invito, spero di portare un contributo. Allora, il viatico è stato pubblicato per la prima volta in forma di, cito Contini, nudo testo nella rassegna d'Italia tra il gennaio e l'aprile del 1946. Nudo testo perché nasceva senza immagini e Gianfranco Contini lo ha citato come precedente della sua sperimentale antologia di scritti longhiani, intitolata Da Cimabue a Morandi, notoriamente priva di illustrazioni. Nato come recensione alla mostra curata da Rodolfo Pallucchini sui 5 secoli di pittura veneta, il viatico si è trasformato in qualcosa di profondamente diverso, una ricostruzione a tavolino della storia della pittura veneziana, dal 300 al 700. Questo fatto era immediatamente chiaro sin dal titolo, prima viatico per la mostra veneziana dei 5 secoli, poi viatico per 5 secoli di pittura veneziana. Un aspetto da considerare è che le immagini che illustrano il libro non sono state tratte dalle opere esposte alla mostra, se non in rarissimi casi, che non superano le dita di una mano, ma prelevate dai faldoni dello studioso. Si presentano quindi come delle aggiunte ai vari momenti figurativi della storia presa in esame. La copertina, questa è la copertina dell'edizione del 52, somiglia al tavolo di lavoro di un conoscitore, disseminato di fotografie a creare un intarsio apparentemente caotico. Alcune corrispondono alle tavole del libro, altre sono state sforbiciate per ottenere dei dettagli, si ha come l'impressione che una mano sapiente le abbia rimescolate come carte da gioco, facendo affiorare dei significati intellegibili in primis al suo stesso artefice. Riconoscere l'autore di un'opera d'arte partendo da un dettaglio fotografico pare fosse un passatempo inventato da Aldo Briganti, studente come Longhi al corso di perfezionamento di Adolfo Venturi a Roma. Longhi lo sperimenterà con Carlo Ludovico Ragghianti e poi con il figlio di Aldo, Giuliano Briganti, che su questo svago ha lasciato numerosi ricordi e riflessioni. Ecco la testimonianza di Ragghianti. Aldo Briganti, collezionista, antiquario e ottimo conoscitore, aveva inventato un gioco consistente nel preparare dettagli anche molto marginali di fotografie ritagliate di opere d'arte, rimescolarli e attribuirli più o meno all'impronta. Trascinato dall'impegno del Longhi, che era un giocatore, anch'io per anni feci con loro questo esercizio. L'aspetto ludico affiora nel sottofondo della composizione della copertina del viatico, dove gli sguardi interrogativi dei ritratti si insinuano tra brani di paesaggio e vedute mescolati a soggetti sacri e profani. Proprio alcuni dettagli oggettivamente difficili da riconoscere possono risvegliare anche lo spirito meno competitivo. Ma c'è dell'altro in quello che in apparenza era solo un passatempo e Giuliano Briganti ha cercato di metterlo a fuoco definendolo, cito, un processo che si concretava nell'individuare le opere d'arte come localizzazione di uno spazio storico reale, riconoscibile, come un isolato fotogramma di una lunga sequenza cronologica
della cultura artistica. È così che agiva quella straordinaria facoltà di Longhi di inserire un'immagine in una serie di altre immagini, di ricomporre materialmente i frammenti di una grande storia delle forme. Briganti insiste su due aspetti fondamentali, quello cronologico e quello morfologico, che concorrono a inquadrare l'opera in uno spazio storico reale. Su questo punto le parole più acute le ha scritte Carlo Ginzburg, che ha individuato nel progetto intellettuale di Longhi la radice di una morfologia dinamica. Gli artisti fanno parte di una galassia in movimento, al cui interno astri minori deviano dalle loro orbite, perché attratti da astri maggiori. Gigantesche supernove esplodono improvvisamente, alterando l'intero sistema, asteroidi collidono con pianeti sbriciolandosi. Alla base di questo sistema c'è la grammatica dell'attribuzionismo. Il viatico è costituito da due anime, una letteraria, l'altra filologica, e nel volume sono nettamente separate. Secondo Alberto Arbasino, la prima sarebbe più che sufficiente a farlo definire un capolavoro. Per completare il quadro d'insieme bisogna considerare che Longhi non aveva improvvisato il testo, ma c'era arrivato dopo una meditata preparazione. L'argomento del suo corso universitario del 45-46 verteva infatti sulla pittura veneziana del 300 e del 400. Il 1945 non è stato un anno qualsiasi, se solo si riflette che è coinciso con il suo rientro all'Università di Bologna dopo la sospensione causata dalla guerra. Forse è legittimo vedere in questa scelta di avvicinamento alla luminosa civiltà figurativa lagunare una sorta di liberazione e di rinascita intellettuale. L'area di liberazione si respira anche dall'offerta avanzata da Pallucchini e risalente alla fine del 1945 di far tenere a Longhi una conferenza a Venezia intitolata Arte italiana e arte francese, forse da interpretare come ideale dittico di arte italiana e arte tedesca. Quella verso Venezia non è stata una semplice sortita, ma una vasta e programmatica campagna di ricerca che ha lasciato tracce nei corsi universitari degli anni successivi, ma soprattutto nei 12 saggi usciti a puntate durante il 1947 nella rivista Arte Veneta sotto il titolo generale di Calepino veneziano. Da una lettera di Longhi a Pallucchini inviata in quel frangente, la faccenda si chiarisce nella sua pianificata realizzazione. Cito: quanto al mio articolo sulla mostra è diventato un saggio di 50 pagine che dovrebbe uscire in gennaio in una rivista di Milano e verrà stampato contemporaneamente dal Sansoni con illustrazioni e note, un materiale che mi serve per il corso di quest'anno a Bologna e che verte appunto sulla pittura veneta. In effetti la seconda parte del nudo testo sarebbe uscita solo nel numero di aprile del 1946, nella rassegna d'Italia, quando nel mese di marzo Longhi aveva già in mano le bozze del volume, cito, con tavole, note aggiunte, ma i cliché procedono a rilento. Ciò significa che il progetto era nato contestualmente alla recensione, il suo sviluppo aveva determinato la partizione definitiva del libro, saggio recensione, 170 illustrazioni e note alle tavole. È importante rimarcare che nel saggio i rimandi diretti riguardano esclusivamente le opere illustrate nel catalogo di Pallucchini. Nessuno si riferisce alle tavole del libro, anche quando sono espressamente menzionate. Ancora oggi il lettore è messo a dura prova, mentre compulsa il volume, poiché non trova alcun riferimento alle tavole, è quindi costretto a sfogliarle, passare alle note e eventualmente tramite gli indici ritrovare il relativo passo nel saggio. Le tavole sono state pensate come un corpo indipendente e autosufficiente. Per Longhi le illustrazioni erano fondamentali, poiché svolgevano funzioni insostituibili, da quella più elementare, ovvero accompagnare il lettore nella comprensione delle note, ma non del saggio, a quella più sofisticata, ossia attirare l'attenzione su dettagli inaspettati o rivelatori, capaci di porre anche l'opera più famosa sotto una nuova luce. Infine, l'ultima funzione, non certo per importanza, rispondeva a esigenze filologiche e prendeva forma tramite l'aggiunta al catalogo di un determinato pittore di opere fino a quel momento sconosciute o erroneamente attribuite. Un'efficace regia dell'apparato illustrativo doveva tenere conto delle sue diverse funzioni e dosarle secondo i valori gerarchizzati nei testi. L'apparato illustrativo va quindi letto come il frutto di un sofisticato lavoro di montaggio.
D'altronde, non va dimenticato che nel 1947 Longhi curerà insieme a Umberto Barbaro il cortometraggio dedicato a Vittore Carpaccio, proiettato al Festival di Venezia l'anno successivo. Non è un caso che Franco Russoli abbia definito Il Viatico un raro, cito, esempio di sceneggiatura, proprio mentre si apprestava a recensire il documentario sul Carpaccio. E in effetti non sono pochi i dettagli che transitarono dalle tavole del Viatico alle indimenticabili sequenze del Carpaccio, dai comignoli veneti del Miracolo della Croce, che fanno da sfondo ai titoli di testa, fino alla gondola tra gli archi del ricevimento degli ambasciatori. Sappiamo che il documentario non venne girato direttamente sui dipinti, ma a partire da una campagna fotografica fatta realizzare appositamente da Longhi, che ritagliò i particolari al millimetro. È una citazione, sono parole sue. Proprio per la forma ibrida il Viatico si configura come un libro sperimentale. Giunto a metà dell'intervento mi accorgo che non ho ancora affrontato il tema cruciale, ovvero la grammatica dell'attribuzionismo. Il titolo è un plagio di quello presentato da Aldo Rossi al convegno longhiano del 1980, Longhi, il Braccesco o la grammatica dell'attribuzionismo. Devo confessare di aver fornito il titolo di questa relazione prima ancora di sapere cosa avrei detto o scritto, un gesto piuttosto azzardato, non c'è che dire. Confidavo di trovare la soluzione nel saggio di Rossi, ma dopo averlo letto e riletto mi sono accorto che anche lui aveva bluffato e in effetti non ha affrontato il tema della grammatica dell'attribuzionismo, almeno non come immaginavo avesse dovuto fare. L'autore ha subito eccessivamente la seduzione della lingua longhiana e è giunto a paragonare lo storico dell'arte addirittura a, cito, uno sciamano, definendo le sue incomprensibili mosse, cito, stregonesche, tanto che, cito, per lui si può parlare di divinazione. In sostanza ha soffiato su quel fumo esoterico che spesso circonda la pratica del conoscitore, l'esatto opposto dell'accertamento di una grammatica regolata da norme razionali e condivise. Secondo Bernard Berenson, la storia dell'arte è equiparabile a un grande gioco d'azzardo nel quale vince chi possiede più fotografie. Sembra una battuta efficace a spiegare la copertina del Viatico, simile a un tavolo da gioco sul quale Longhi aveva predisposto accuratamente le sue carte. A questo punto ci sono due aspetti da considerare, strettamente connessi tra loro. Il primo riguarda la numerosità degli inediti pubblicati nel Viatico e la loro prevalente origine, l'altro la scelta poetica dei dettagli. In entrambi i casi faremo solo dei sondaggi, considerata la densità dei materiali raccolti. Francesco Arcangeli ha provato a quantificare il numero delle novità, cito da Arcangeli, dalle tavole e dalle note si ricava circa un centinaio di nuove attribuzioni, quasi tutte importanti e parecchie fondamentali. Se pensiamo che il volume è stato allestito, come abbiamo detto, in così poco tempo, è naturale dedurre che Longhi abbia estratto dal cilindro un coniglio che aveva nascosto nel suo sottofondo. È andato, sì. Infatti, è andato avanti doppio, aspetta. Infatti molte fotografie sono state prelevate dai dossier delle opere vendute nel corso degli anni 30 da Alessandro Contini Bonacossi al magnate americano Samuel Henry Kress. Qui ve ne mostro alcune, tutte all'epoca debitamente accompagnate da un parere scritto di Longhi che in quel periodo collaborava con l'antiquario italiano. Da sinistra a destra, nella fila in alto, vediamo Maestro Paolo, Lorenzo Veneziano, Giovanni da Bologna e Giambono. In basso Bartolomeo Vivarini, Girolamo da Treviso, Alvise Vivarini, Bartolomeo Montagna e Marco Basaiti. Qui un nucleo di opere cinquecentesche, Lotto, Bernardino Licinio e Jacopo Tintoretto, sul quale torneremo tra poco. Infine tutte opere Kress, Pietro Longhi, Rosalba Carriera, Giovan Battista Tiepolo e Francesco Guardi. Il dettaglio più grande che emerge al centro della copertina è ricavato dal celebre Tramonto di Giorgione, che ha fatto la sua prima apparizione proprio nel Viatico. Ancora oggi la National Gallery di Londra
porta il titolo coniato da Longhi. Ci è voluto più tempo perché fosse accolta l'attribuzione, accettata unanimemente solo nel 1955, quando il dipinto venne esposto a Venezia alla mostra Giorgione e i Giorgioneschi. Nel viatico si registra una strana reticenza nei confronti dell'opera, illustrata con 3 fotografie, un totale 2 dettagli, e presentata con una frase laconica: la tela è presa a pretesto per documentare, cito, i primi accenni del classicismo cromatico che spiegherà poco dopo Tiziano giovane. Tutto qui, non una parola di più. Il titolo evoca il quadro più noto del pittore di Castelfranco, ovvero La Tempesta, poiché entrambi nascondono significati non immediatamente decifrabili, tanto valeva insistere su un fenomeno atmosferico che proiettava il tramonto verso il genere moderno del paesaggio puro. Longhi era giunto alle attribuzioni molti anni prima, nel 1934, quando l'aveva segnalato nell'Officina Ferrarese. Di fatto è stato il primo a fare il nome di Giorgione e il primo a pubblicarlo, evidentemente con l'assenso di chi lo possedeva allora, ovvero lo storico dell'arte art dealer Vitale Bloch. Non ci sono prove per dire che il dipinto fosse di proprietà di entrambi, anche se una lettera di Bloch a Longhi del 6 novembre 1952 sembra lasciare spazio a questa possibilità. Cito: un museo americano, Cleveland, potrebbe essere interessato al tramonto del maestro di Castelfranco. Mi lasci decidere il prezzo o come devo comportarmi? Questo fatto spiegherebbe la posizione centrale occupata dal tramonto nel puzzle della copertina del viatico. In un gioco delle carte occupava il posto del jolly. La grammatica dell'attribuzionismo di Longhi si fondava sulla regola descritta da Briganti: inserire un'immagine in una serie di altre immagini, ed è esattamente ciò che è avvenuto nel viatico almeno un centinaio di volte. Ora ripercorriamo qualche caso emblematico. Sto andando verso il finale. Il trittico del Metropolitan Museum di New York si trascinava dietro un vecchio riferimento al pittore veneziano tardogotico Donato Bragadin, che Longhi non aveva messo in discussione. Semplicemente ha aggiunto un nuovo tassello al corpus del pittore, la presentazione di Gesù al Tempio di collezione privata, che molti anni dopo sarebbe servita a sciogliere il complesso problema di geografia artistica rappresentato dal profilo stilistico dell'autore. Infatti la croce rossa che decora la chiave di volta è stata interpretata come lo stemma di Genova, spostando il problema dal Veneto alla Liguria. In questo caso la questione era solo rimandata nel tempo, risolta brillantemente in favore di Donato De Bardi da Federico Zeri nel 1973. La nota dedicata a Carlo Crivelli è impressionante. In poche righe è stabilita una linea di demarcazione che separa arte e industria del pittore veneziano, fissata intorno al 1473. Poi è ricostruito di getto il politico smembrato di Porto San Giorgio. Cito: o proviamoci a rievocare l'aspetto originario dell'altare eseguito intorno al 70 per la chiesa di Porto San Giorgio. Al centro io credo la Madonna Cook, a sinistra i 2 santi Pietro e Paolo della National Gallery, a destra, da solo come patrono della cittadina, il mirabile San Giorgio della raccolta Gardner. In alto, se non erro, la Pietà di Detroit. La ricomposizione si è dimostrata ineccepibile, ma la cosa più sorprendente è che Longhi aveva azzeccato anche l'anno di esecuzione, il 1470, scoperto per via documentaria molti anni più tardi. Solo attraverso una precisa ricostruzione della personalità dell'artista era possibile ricomporre materialmente i frammenti di una grande storia delle forme. Come abbiamo visto, ci sono diversi gradi di complessità nella grammatica dell'attribuzionismo. Esiste la semplice addizione a un corpus di opere, ma c'è anche la possibilità che la comprensione di un percorso stilistico si perfezioni con il disvelamento di un nuovo pezzo di storia. Ovviamente questi diversi traguardi dipendono da innumerevoli fattori che possono avere a che fare con un profondo grado di elaborazione dell'argomento, ma anche con la propensione ad assumersi dei rischi. Diciamoci la verità, alcune delle ricostruzioni più ardite di Longhi potevano apparire degli azzardi,
poiché mancavano alcuni anelli di collegamento e lo studioso si era rischiato, poniamo, di passare dal numero 2 dal numero 1 al numero 5, ignorando quelli intermedi. È il caso supremo del Carlo Braccesco, dove un'opera firmata e datata 1478 forniva il nome a un gruppo di testimonianze figurative degli anni inoltrati degli anni 90, inoltrati del 400. La versione di Longhi che affiora nel viatico nei confronti di Jacopo Tintoretto è stata considerata un esempio di cattiva critica d'arte. Ma la critica d'arte non dovrebbe forse storicizzare i fenomeni che intende esaminare? Allora come dimenticare le giovanili passioni longhiane per Tintoretto o non porre l'accento sull'interpretazione fascista del suo titanismo tecnico? A cosa reagiva Longhi mentre stroncava il pittore veneziano? Beh, innanzitutto al clima interpretativo che l'aveva preceduto, poi al fenomeno di espansionismo a cui era stato sottoposto il suo catalogo, opera di conoscitori che reputava mediocri. Uno era Lionello Venturi, che nei suoi Italian Paintings in America aveva contaminato il percorso del pittore con un significativo numero di aggiunte spurie. Forse va cercata proprio qui la miccia che aveva innescato la violenta reazione di Longhi. Tuttavia la grammatica dell'attribuzionismo lo spronava a procedere nell'addizione di nuove opere, in questo caso del ritratto in veste di San Giorgio, che all'epoca andava sotto l'improbabile nome di Dosso Dossi. Ma il viatico è costruito anche da una parte muta e senza voce, l'esatto contrario del nudo testo. Sono le illustrazioni che secondo Longhi non avevano bisogno di ulteriori spiegazioni. Sono state scelte per accompagnare il lettore in un viaggio per immagini, parallelo a quello fornito dal saggio. L'autore ha rivendicato questa scelta in diverse occasioni, ad esempio quando ha selezionato una serie di dettagli tratti dai paesaggi di Giovanni Bellini, oppure quando ha individuato brani poetici delle opere di Carpaccio, infine quando ha portato l'attenzione su alcuni sfondi della pittura di Tiziano. Aveva ragione Pallucchini quando registrava l'impegno profuso da Longhi nella sezione dei dettagli. Cito: «È sufficiente sfogliare le illustrazioni del viatico per accorgersi del modo col quale sono state scelte e presentate le opere, talvolta con particolari che accentuano la vitalità del loro linguaggio artistico». Solo in un'occasione Longhi si è fatto coinvolgere da un brano selezionato, il preciso momento meteorologico che ha velato la rocca posta sull'altura alle spalle del Cristo risorto di Marco Basaiti. Cito: «La ragna di nubi sul monte è un'invenzione stupenda». Ogni tanto emerge l'invincibile spirito da giocatore dello studioso, ad esempio quando prova a sfidare la nostra presunzione e ci porta a scoprire dettagli imprevedibili. Chi di noi saprebbe azzeccare l'autore di questo stupefacente cestino ricolmo di stoffe che si staglia su un meraviglioso cielo blu? Torniamo al passatempo inventato da Aldo Briganti, che costringeva i giocatori a azzardare un'attribuzione a partire da un piccolo dettaglio, alle volte insignificante. Pochi anni dopo il viatico, Longhi aveva fondato la rivista che dirigerà fino alla sua scomparsa e che oggi è ancora viva e vegeta, Paragone. Nel primo numero non aveva resistito alla tentazione di ingaggiare una sfida con il lettore. Giuliano Briganti, il suo allievo più fidato, si era armato di forbici, colla e fotografie per mettere insieme questo fotomontaggio composto da 15 diversi dettagli di dipinti, un indovinello a premi apparentemente impossibile da risolvere. In realtà ci fu una persona che riuscì a risolverlo, poi venne assunta immediatamente al ministero, perché ovviamente era quasi impossibile. Briganti usava questo passatempo con Longhi, e cito da Briganti e poi ho terminato. Prendevo delle fotografie di opere d'arte, ne tagliavo dei pezzettini, un dito, una mano, una foglia, una nube, e glieli facevo vedere. Lui doveva indovinare. Su questo venivano fuori delle lezioni meravigliose, perché era un po' il contrario del metodo morelliano.
era molto diverso, non era ritrovare nei particolari quelle specie di formule abitudinarie che verrebbero nei momenti di distrazione delle grandi personalità, secondo Morelli, no. Lui cercava proprio lo stile, la personalità dei segni, e poi era impressionante come riusciva a bloccare nel tempo le cose, come quando diceva una cosa così non può essere che dal 1510 al 1520, ed era sempre giusto. Grazie dell'attenzione. Grazie per questa. Cosa dobbiamo dire? Innanzitutto che l'Ateneo ci ha regalato un seminario. Sì. Allora, diciamo che noi tutti che siamo, impegnati più o meno nel nostro campo, ci siamo forse regalati anche grazie all'Ateneo queste 2 giornate molto belle che hanno fatto lavorare molto bene. Io devo dire che la prima cosa è un ringraziamento cordialissimo ai relatori che hanno veramente fatto dei lavori bellissimi, dimostrando come anche su un argomento, vorrei dire quasi abusato come questo, si possa ancora andare avanti e ci sia ancora tanto da fare. Devo dire che questo lavoro, ad esempio, sulle diverse redazioni che ci ha offerto Colussia è veramente straordinario e lo terrà occupato, penso, per parecchio tempo a venire, dai piccoli assaggi che ci ha dato oggi, ma direi tutte le relazioni sono state veramente importanti. Dall'altra parte, in tempi difficili, questi uomini pensavano che questa guerra e quelli che venivano dopo di lui non avrebbe avuto, sarebbe stata l'ultima quasi, no? E ci dimostra come comunque la ricerca, tutte queste forme diverse della cultura possano dare un momento di supporto, di consolazione, di riflessione di fronte alle difficoltà. Dall'altro anche l'impegno, questa è comunque critica militante, anche se Mina Gregori dice con la calma della maturità, oppure se c'è stato il tempo per comunque una revisione rapida, ma una revisione approfondita di questo testo. Però l'impegno, l'imprinting è quello di chi reagisce, come ci è stato detto adesso, a situazioni contingenti, vive, che marchiano. E quindi ai giovani, pochi che hanno seguito, che hanno seguito fedelmente e che sono state con noi, hanno condiviso queste belle giornate, c'è da domandarsi che spazio ci sarà di fronte alle nuove sfide dell'intelligenza artificiale, del mondo che va avanti, per questo esercizio dove una critica si manifesta attraverso un uso della lingua che è fondamentale per trasmettere idee, pensiero, riflessioni, esegesi. Questo secondo me è il punto più inquietante, che ieri, cioè l'interrogativo più aperto, magari diventerà prospettive, praterie infinite, che ieri ci ha aperto Linda Boreano un attimo nell'inizio della sua relazione, cioè le mostre forse ci saranno ancora. Barbara Guidi ha preso continui appunti in questi giorni per le sue attività, o anche altri di noi, ci saranno forse tante altre cose. Una critica così, quando si diffonderà l'uso di questi mezzi, che spazio avrà ancora? Ecco, no, niente, basta. Avrei da dire tantissime cose. La giornata dei ragazzi ha fatto seguito di oggi, ha fatto seguito alla giornata delle ragazze di ieri, e non abbiamo voluto fare volutamente queste... Scusa, sono tra i ragazzi. Sì, tu sì. ma anche Bernard era tra le ragazze. C'è stato un piccolo, no, c'è stato anche Bernard ieri, è stato tra le ragazze, no? Però ci sarebbero ovviamente tantissime cose da dire, e anche questo ritratto di città di cui ha parlato Barbara Guidi, e anche di cui ha parlato Fabrizio Magani, tra l'altro dandoci, diciamo,
facendoci respirare, dandoci conforto, come c'era successo solo ai tempi di Paolucci ministro, voglio dire. Si sa che a Roma, nel ministero, c'è qualcuno che conosce bene la materia, la ama, la possiede. Quindi devo dire che il suo intervento di oggi, che sicuramente gli è costato dello sforzo e noi siamo state forse, come dire, fuori posto nel chiedergli di intervenire, però ci ha dato un conforto profondo, perché pensiamo solo che attraverso la conoscenza dei fatti, siano le parole, sia i fatti della storia dell'arte, sia i fatti dell'attribuzionismo, ci sia una possibilità di comunque andare avanti in tempi difficili. Grazie. Io direi che tutto questo poi troverà compiuta forma negli atti, in cui verrà dato spazio a tutto quello che non è stato possibile affrontare oggi verbalmente. Anche noi potremo tirare magari delle conclusioni meno sommarie, improvvisate, di quelle che Paola comunque ha fatto con grandissima grazia. Io ringrazio tutti di essere stati qua, ringrazio i relatori, ringrazio di nuovo l'Ateneo, ringrazio Paola Marini di aver lavorato con me a questo convegno. Insomma, è stato veramente una 2 giorni molto bella di immersione. Grazie a tutti.